Buongiorno, ben ritrovati, siamo in diretta come sempre, tanti gli argomenti all'ordine del giorno, ma in primo piano la protesta avvenuta questa mattina a Mestre, gli imprenditori che hanno stracciato le bollette, hanno detto noi così non possiamo più andare avanti, non ce la facciamo, e fra l'altro proprio ieri Confindustria aveva lanciato un grido d'allarme: se non si trovassero delle soluzioni immediate si rischia davvero che molte imprese chiudano i battenti. Dunque noi andiamo ora a Mestre, dove per noi c'è la nostra Ilaria Marchiori. Buongiorno Ilaria. Buongiorno allo studio, buongiorno ai nostri telespettatori. Ci troviamo qui in piazza Ferretto a Mestre, dove sta andando in scena una vera e propria protesta da parte di commercianti e anche imprenditori. Questo per quale motivo? Ovviamente per dire no a gran voce al caro bollette e alle cifre spropositate che si stanno trovando di fronte moltissimi commercianti, moltissimi imprenditori, ma anche moltissime famiglie. Questo ormai è sotto gli occhi di tutti noi. Insieme a me qui c'è Massimo Zanon, presidente di Confcommercio, Unione Metropolitana di Venezia e Rovigo. Benvenuto Zanon. Allora, innanzitutto questa è una protesta simbolica, stracciamo le bollette ma per lanciare un chiaro messaggio. Beh, innanzitutto è cercare di rincuorare anche tutto il mondo che è associato, e qui rappresentiamo non solamente una categoria ma anche le altre che sono in piazza, perché il problema sta colpendo dalle famiglie a qualsiasi tipo di impresa. E non dimentichiamo anche che le stesse attività che rappresentano il core dei costi anche dei comuni, dell'amministrazione pubblica, della sanità. Questo è un problema che sta scoppiando dove nessuno si salva e dove le scelte che sono state fatte finora sono state sempre di recupero ma mai di grande attenzione e di prospettiva. E corriamo il rischio che questo continui ancora. Questo significherà per molte imprese e anche per molte famiglie di non avere la forza di andare avanti. Parliamo di aumenti davvero spropositati, triplicati, quadruplicati. Come è impossibile sostenerli? Non c'è dubbio che ci sono delle situazioni che non si riesce a capire in base a cosa sono così esplose, perché i consumi dovrebbero corrispondere a un riferimento anche ai stessi consumi di periodi diversi e non di tantissimi anni fa. Comunque la situazione, visto così com'è, va regolamentata in modo diverso, vanno fatte delle scelte che devono essere delle scelte non di parte di qualcuno che le pensa in un modo o in un altro, ma nell'interesse unico del Paese, per tentare in qualche maniera di metterci una pezza, visto che i danni che sono già stati fatti comunque sono già molti e si corre il rischio di non avere neanche nessuna risorsa per poter poi dare una mano a tutto quel mondo che verrebbe espulso sia dal tessuto urbano e commerciale sia dal tessuto delle imprese e le famiglie ancora più povere. Anche perché quello che erano riusciti a guadagnare rialzandosi molti commercianti l'hanno perso o lo stanno perdendo praticamente pagando queste bollette. Guardi, quest'anno scadono i mesi che c'erano di franchigia per chi ha dovuto ricorrere all'aiuto dello Stato per quanto riguarda la pandemia. Questa pandemia è superiore a quella precedente, ma le scelte che sono state fatte finora non hanno ancora ragionato in questo modo. Servono ancora risorse non a pioggia e tanto meno regalate, ma che siano nelle condizioni di poter mettere i bisogni di liquidità delle imprese meno liquide per poter pagare le bollette e tutte le scadenze. Se una di queste cose uno non le paga in brevissimo tempo, l'azienda va a farsi benedire, perché vanno a suonare tutte le campane a morto di quando uno non inizia a pagare. E se vuol pagare comunque ha bisogno di credito, e le banche per far credito hanno bisogno di margine e di utile, e l'utile anche quest'anno ce lo sogniamo tutti. Presidente, ma come si è arrivati a questa situazione? Eravamo preparati, ce lo aspettavamo, ma come si è arrivati? Sono in molti a parlare di speculazioni. Ci sono tanti motivi, ma partiamo dal primo. Abbiamo fatto una scelta nel 2021 di iniziare verso fine anno a dare un giro di vite per diventare nell'arco di pochi anni, 2021-2030, più green come Paese, come Europa. È una scelta che tutti condividiamo, il metodo però forse che è stato fatto non ha tenuto conto che avevamo appena avuto una grandissima situazione anomala, che tra l'altro non è neanche finita e non sappiamo come andare
durerà ancora questo inverno, e di conseguenza scelte che devono essere ragionate in termini di eccezionalità, non che significa che noi non dobbiamo più preoccuparci di inquinare meno e di cambiare anche il sistema del nostro approvvigionamento delle energie per far funzionare le case, le famiglie e le imprese. Ma tutto questo va fatto con un lasso di tempo ben diverso. Mi dispiace chi ragiona, che dice che per risolvere il problema mettiamo su tutti il fotovoltaico. Benissimo, non ci sono né i prodotti per farlo né le imprese che lo installano, e spesse volte non ci sono neanche le risorse, per cui una delle tre blocca le altre due e non si può dire che in 6 mesi cambiamo il modo di creare l'energia. Comunque è una volontà per quanto riguarda il mondo di Confcommercio, decisamente sì, però lo dobbiamo fare in tempi diversi. Un motivo, l'altro motivo è scoppiata la guerra, e su questa guerra sono state fatte delle scelte che però stanno pagando i singoli cittadini e le imprese, e non è assolutamente corretto pensare che chi ha fatto la scelta, che comunque può essere anche condivisa da larghe parti del Paese, su questa scelta la deve far pagare sempre agli ultimi. Se non dovesse esserci nell'immediato questa inversione di tendenza, questo cambio di marcia, lei che cosa vede per i prossimi mesi? Vedremo tante saracinesche, tanti capannoni, tante piccole imprese che non ce la faranno e saranno costrette a fermarsi, e avremo molte persone che una volta andavano a fare la spesa magari economica, che andranno a farla ancora meno, o addirittura salteranno qualche giorno, perché con i soldi alla fine quelli sono. Pensiamo al mondo delle pensioni, che non è così flessibile da poter avere aumenti, ma se ci sono degli aumenti fissi ogni casa ha queste cose singolarmente, quindi è una situazione che va gestita in modo eccezionale e non facendone un problema di appartenenza politica, ma sentirsi una volta per tutti di italiani impegnati verso l'Italia. Dal punto di vista economico è peggio di quanto accaduto durante la pandemia? Assolutamente sì, nella pandemia comunque c'era la speranza, e alcuni settori che in qualche modo hanno cercato di rintuzzare il problema, e anche lì comunque eravamo andati fuori tempo, perché pensavamo un anno, invece ne abbiamo avuti 2 e siamo ancora in corso. Però da un punto di vista, diciamo così, dopo i primi momenti dove sembrava che il paese dovesse essere chiuso, un minimo si è mosso. Quest'estate è stata un'estate che per noi che siamo aree fortemente turistiche di ripresa, ma questa ripresa già da fine settembre non è più la stessa, e quindi avremo grossi problemi a pensare da qua all'estate se ancora continuerà così. Con questa protesta, con questo straccio simbolico di bollette con cifre esorbitanti, voi che messaggio volete dare e soprattutto a chi? Noi oggi abbiamo invitato in piazza anche tutte le amministrazioni comunali delle nostre 2 province, perché il problema è comune. Piuttosto che continuare ognuno ad avere una ricetta diversa, dobbiamo riuscire a far capire che comunque si devono fare delle scelte che non sono quelle che sono state fatte finora. Finora le scelte fatte sono un pannicello caldo per chi ha la febbre a 40. Grazie Presidente, ringrazio il Presidente di Confcommercio Unione Metropolitana di Venezia Rovigo, Massimo Zanon. Se non ci sono altre domande io restituisco la linea allo studio. Grazie davvero Ilaria Marchiori, ed ora vi presento subito l'ospite che ci ha raggiunto qua in studio, il dottor Carlo Nordio, ex magistrato, editorialista e candidato per Fratelli d'Italia. Grazie davvero per essere qua con noi. Grazie a voi per l'invito. Partiamo subito da questo, che è l'argomento un po' del giorno, una protesta, l'ennesima protesta però degli imprenditori, dicono noi non ce la facciamo più, le bollette ormai sono alle stelle, e tutto quello che noi siamo riusciti ad avere in questa stagione turistica, ad esempio, viene tutto quanto un po', possiamo dirlo, un po' mandato in fumo, perché dobbiamo pagare le bollette e alla fine i risparmi non ci sono. Beh sì, da ex magistrato vedere un gesto di protesta che poi si consacra anche in un gesto di stracciare le bollette è sempre un momento doloroso. D'altro canto, se posso esprimermi con una frase latina, sempre da ex magistrato, ad impossibilia nemo tenetur, vuol dire che nessuno può essere tenuto a fare cose impossibili. E quindi se gli imprenditori, come è ormai evidente, non possono più lavorare perché vanno, come si dice, fuori prezzo, fuori costo, un rimedio va trovato. E quale può essere questo rimedio? Beh,
credo che nel programma proprio della coalizione di centrodestra e di Fratelli d'Italia in particolare ci siano le soluzioni. Prima di tutto uno scorporo del prezzo del gas da quello dell'elettricità, poi una tassazione anche molto forte sugli iperprofitti che sono stati conseguiti in questi mesi, poi una forte detassazione, al limite anche una sorta di incentivazione o con crediti d'imposta o con annullamenti di debiti. Voglio dire che lo Stato, sempre sperando di restare nei limiti del bilancio, ma come ha detto Giorgia Meloni, come estrema ratio anche eventualmente con uno scostamento, debba assolutamente intervenire in tempi rapidi, perché l'economia del Paese si regge sulla libera impresa e se questa collassa effettivamente tra qualche mese pagheremmo il decuplo di quello che pagheremmo adesso con queste incentivazioni, con questi risparmi e con questi aiuti che sono necessari in tempi brevissimi. Anche perché, lo vogliamo ricordare, ieri proprio Confindustria ha detto davvero tantissime aziende chiuderanno i battenti se non si troveranno soluzioni immediate. È un intervento che va fatto ad horas, a ore questo, perché io ho tanti amici imprenditori. Va detto che l'aumento dei costi energetici datava da prima della guerra in Ucraina, naturalmente poi si è estesa questa criticità con la guerra. Anche lì il prezzo del gas, il tetto al prezzo del gas che noi abbiamo chiesto, come si vede l'Europa nicchia a concedercelo, e questa è un'altra manifestazione di disomogeneità che c'è nell'ambito dell'Europa, dove qualcuno guadagna, qualcuno resta in pareggio e qualcuno come noi perde. Quindi anche qui è necessario trovare una sorta di compensazione nell'ambito europeo. Cioè sono tutti interventi, solamente qualcuno è più lungo, come quello nell'ambito europeo, e qualche altro è e deve essere più urgente e immediato, come quello che ho detto prima, cioè intervenire subito proprio sulle bollette. Ecco, dottor Donoldio, un altro argomento che sta infiammando la politica e che è su tutti i giornali di oggi, i fondi russi ai politici, anche se il Copasir però dice al momento non ci sono notizie che ci sia l'Italia del rapporto degli 007 USA, però ovviamente questo è un argomento che sta facendo infiammare tutti. Sì, è ovvio che se ci fossero stati finanziamenti stranieri a partiti italiani non ci sarebbe soltanto una gravità politica enorme. Mi pare che lo stesso Urso abbia detto, e io lo condivido, che si tratterebbe di un alto tradimento, ma sarebbe anche un reato, e quindi la cosa andrebbe e va presa seriamente. D'altro canto va detto però che è un po' una consuetudine degli americani lanciare il sasso e ritirare la mano quando si tratta di notizie cosiddette confidenziali. Andare a diffondere queste notizie senza dire chi, quando, come e che cosa crea tutta una serie di sospetti che soprattutto in questo momento elettorale in Italia creano soltanto disagio. Ho sentito prima con piacere che peraltro un autorevole esponente del PD, l'onorevole Rosato, ha detto che non sarebbe né giusto né equo speculare su questi pettegolezzi in un momento elettorale. Certo, ripeto, quando si fanno delle accuse sarebbe sempre bene che le carte venissero scoperte subito, non c'è niente di peggio dell'ambiguità, perché lanci sospetti su tutti senza rassicurare nessuno. Ecco, io vorrei anche farle vedere invece quello che ha detto ieri il sindaco di Venezia, Luigi Brugnaro, che ha parlato di autonomia. Poi parleremo magari con lei proprio di autonomia e presidenzialismo, perché la Lega dice prima l'autonomia perché è più immediata e dopo si può parlare anche di questo. Magari sentiamo le parole di Luigi Brugnaro e poi le commentiamo insieme. E per quanto riguarda qua la mia terra, la nostra terra, i Veneti hanno deciso qualche anno fa, hanno fatto un referendum importante, hanno votato all'80%. Sì, bisogna tirarla fuori sta cosa, perché io ce l'ho qua. Cioè l'abbiamo votata all'80%, non è una questione di parte politica, questa è una questione davvero
di efficienza dello Stato, che non vale solo per il Veneto, vale per tutta Italia. Zaia è stato lasciato solo, bisogna dire la verità, il presidente Zaia è stato lasciato solo e qui sono colpevoli in tanti. Allora io ho deciso di fondare un partito, l'ho fatto a livello nazionale perché si possa fare una politica lungimirante, non le paghette regalate per stare a casa, il reddito di cittadinanza, ma un reddito di cittadinanza da rivedere, non da abolire, da rivedere, perché quelle persone possono invece essere motivate ad andare a lavorare, per cui una parte resta lì, 3 miliardi su 10 che costa, 3 miliardi restano lì per sostenere le persone in difficoltà, che perdono il lavoro senza loro colpa, per le persone che non riescono, non possono cercare lavoro per motivi personali, gli altri 7 miliardi invece li diamo tutti ai giovani sotto i 30 anni. Togliamo tutte le tasse, tutto, gli togliamo tutto. E ai ragazzi che diventano invece sempre sotto i 30 anni, che vanno a fare i lavoratori dipendenti, allora togliamo i contributi, cioè li paga lo Stato con quei 7 miliardi e quei contributi gli vengono in aggiunta sulla busta paga, in maniera da far sì che possano farsi una famiglia, fare quello che vogliono, cioè costruire però la loro identità e soprattutto trovare il futuro qua nel Veneto. L'autonomia a questo punto, siccome ho sentito qualcuno di Fratelli d'Italia, devo dire, che ha detto va parallelamente al presidenzialismo, io dico no. No signori, non è questo il gioco. Noi abbiamo firmato un accordo tra i 4 partiti, le 4 forze del centrodestra, le 4 che troverete nella scheda elettorale. Una è Noi Moderati, che è l'area, diciamo appunto, moderata, di centro, civica, quella che mi sento di rappresentare. E abbiamo detto no. Noi abbiamo accettato che si faccia poi anche un percorso sul presidenzialismo, ma siccome dovremo cambiare la Costituzione saranno tempi ovviamente più lunghi. L'autonomia, lo dice il Presidente Zaia, c'è già una preintesa, io non l'ho letta, ma se lo dice io ci credo, e allora dico quella la facciamo, perché quella non serve cambiare la Costituzione, è già nella Costituzione questa cosa. Dottor Nordio. Beh, io faccio parte di quei veneti che a suo tempo hanno votato a favore dell'autonomia. Così ha fatto mia moglie e quindi questo già la dice lunga, per così dire, su quello che è il mio pensiero. È vero che il percorso dell'autonomia è svincolato da quello del presidenzialismo, perché il primo non necessita di una riforma costituzionale e il secondo sì. Aggiungo che una autonomia, così come è prevista proprio dalla Costituzione, non confligge affatto con l'unità nazionale e il senso patriottico, al contrario, i paesi, vorrei dire, più patriottici sono quelli che hanno addirittura una sorta di federalismo, pensiamo alla Germania federale o addirittura agli Stati Uniti d'America, dove ogni cittadino dall'Oregon fino al Texas ha la bandiera americana e vicino ha la bandiera del suo Stato, quindi non c'è nessuna contraddizione tra essere patrioti, tra onorare la bandiera italiana. Questa poi è una terra, qui c'è il Piave, qui c'è il Montello, qui c'è il Grappa, poco lontano c'è di Puglia. Questa è una terra dove la bandiera italiana è sacra, dove il fiume Piave è sacro alla patria e con questo i veneti hanno votato per l'autonomia, quindi non c'è nessuna contraddizione tra le due cose e io spero che il percorso dell'autonomia venga accelerato dopo le prossime elezioni. Ecco, qualcuno diceva sull'autonomia potrebbe esserci insomma qualche problema al centro, nella coalizione di centrodestra, in realtà non è così. Ma io credo che se i cittadini italiani, vedi, ci sono molte ambiguità anche sul concetto di autonomia. Se tu vai a propagandare erroneamente, faziosamente questo concetto, come se si trattasse di privilegiare le regioni più ricche e di penalizzare quelle più povere, allora è evidente che qualcuno potrebbe pensare che l'unità nazionale ne venga minata, ma non è così. Un'autonomia responsabile, che tra l'altro anche responsabilizzi gli enti territoriali come le regioni, non è un freno all'economia, ma è un motore formidabile, anche perché molte regioni hanno delle aspirazioni e delle risorse economiche che sono differenti. Noi veneti abbiamo la fortuna di avere tutto, abbiamo il turismo, abbiamo le montagne, abbiamo i laghi, abbiamo il mare, abbiamo l'arte, abbiamo la cucina. Altre regioni come la Lombardia sono più industrializzate, altre come la Campania o la Calabria hanno il dono del sole, quindi del turismo, del mare, e ognuno deve sfruttarle secondo le sue capacità. Ma ripeto ancora una volta, non c'è nessuna contraddizione tra un senso patriottico di unità nazionale e un'autonomia così come è prevista dalla Costituzione.
Dottor Nordio, prima di parlare di intercettazioni, che è un po' il suo argomento, io vorrei dire, se dovesse vincere il centrodestra, qualcuno dice il dottor Nordio sarà il ministro della giustizia. Ma queste sono le voci, sì, sono state diffuse, raccolte. Mi limito a 2 osservazioni. Prima di tutto vediamo i risultati elettorali. In secondo luogo la nomina dei ministri è prerogativa del capo dello Stato e quindi sarebbe, non dico irriverente, ma quasi blasfemo fare oggi non dico delle previsioni, ma addirittura degli auspici. In terzo luogo non bisogna nemmeno sopravvalutare troppo la funzione, i poteri che ha il Ministro della Giustizia e neanche le qualità che questo ruolo deve, che chi ricopre questo ruolo deve avere. Un buon Ministro della Giustizia deve essere un politico, deve essere un mediatore, deve essere un organizzatore e deve anche avere esperienza di campo. Personalmente sono qualità che io non ho, o almeno fino adesso non ho avuto la possibilità di esercitarle. Io ho una cultura giuridica tecnica e quindi se proprio fossi eletto e dovessi vedermi in un ruolo importante mi vedrei alla Commissione Giustizia. Naturalmente il Ministero della Giustizia ha un ruolo, non ha un potere come si pensa, ha un potere essenzialmente propositivo per le leggi, però ecco, questo sì, ha l'onore e l'onere di organizzare la giustizia, l'amministrazione della giustizia territoriale e poiché io sono amico del procuratore della Repubblica di Treviso, di Venezia ovviamente dove ho lavorato, e ho visto e vedo la situazione disastrata in cui si trovano, già gli organici sono ridotti eppure non sono nemmeno coperti, a Treviso c'è una scopertura del 30%, ecco queste sono le cose che dipendono dal Ministro della Giustizia, non dal Parlamento, dal Consiglio Superiore della Magistratura, soprattutto per quanto riguarda gli amministrativi, cancellieri, segretari, che sono quelli che fanno marciare la giustizia. E guardi che questo impatta molto sull'economia, perché una giustizia lenta, pensi che soltanto in un anno noi perdiamo 2 punti di PIL in Italia per la lentezza della giustizia civile, soprattutto, e anche quella penale. E nel nostro Veneto la situazione qui è disastrosa. Ecco, comunque vada, i veneti possono essere sicuri che io tallonerei il Ministro della Giustizia, sempre che fossi nei paraggi, senza ricoprire quel ruolo, insistendo in modo quasi maniacale per ricoprire questi organici scoperti e magari per aumentarli. Ecco, questa sarebbe la cosa più importante in questo momento. Sì, in questo momento sì, perché parliamoci chiaro, in questo momento il vero problema è quello economico e quindi anche le parti della giustizia che ruotano attorno all'aspetto economico, lei prima ha citato le intercettazioni, è un po' mio cavallo di battaglia perché ci scrivo da 30 anni, però in questo momento di emergenza assoluta anche la giustizia deve guardare essenzialmente l'economia e l'economia è penalizzata per quanto riguarda la giustizia dalla lentezza della giustizia e la lentezza a sua volta dipende in parte dalla complessità delle procedure che vanno rese più semplici, in parte da tutta una serie di leggi farraginose che vanno eliminate o coordinate e in gran parte anche dalla carenza di organici, soprattutto nel Veneto, che vanno assolutamente colmati. In Italia purtroppo, ecco, qui abbiamo parlato di autonomia, ma c'è una disparità di trattamento ingiusta tra regioni come il Veneto e altre regioni d'Italia, soprattutto del Meridione, che sono a organico pieno, qualche volta addirittura pletorico, per carità avranno altri problemi come la mafia o altro, ma ricordiamoci che un paese va avanti se l'economia marcia e se l'economia marcia male o marcia lentamente perché chi avanza dei soldi, il creditore non viene soddisfatto, chi deve adempiere un'obbligazione non la onora, chi ha una causa di lavoro deve aspettare. Insomma, tutti questi processi civili che incidono proprio, che impattano sull'economia, sono lenti perché le risorse sono inadeguate. Ecco, lei diceva prima, le intercettazioni sono un po' il mio cavallo di battaglia e dice questo, i tagli servono anche per accelerare i tempi della giustizia. Allora, io sulle intercettazioni ho 2 ovviamente elementi che mi stanno a cuore. La prima è la devastazione dei diritti costituzionali alla riservatezza e alla libertà delle comunicazioni. È scritto nell'articolo 15 della Costituzione e noi vediamo da anni che pettegolezzi, intimità
e altre cose che non c'entrano niente con i processi vengono date ai giornali magari per impallinare qualche politico. Questo è l'aspetto, diciamo, etico-sociale. Poi c'è l'aspetto economico. Noi in Italia spendiamo 200 milioni all'anno di euro. In 5 anni abbiamo speso 1 miliardo di euro per intercettazioni, la grandissima parte delle quali sono inutili e dannose. Se noi con quei soldi assumessimo e pagassimo cancellieri, segretari e magari anche una parte la devolvessimo, naturalmente attraverso il Ministero dell'Interno, a un aumento di controlli territoriali da parte della polizia, guardate che 200 milioni di euro all'anno sono tanti. Noi intercettiamo 30 volte quello che intercetta la Gran Bretagna, e quando sento dire la sciocchezza che la limitazione delle intercettazioni sarebbe un regalo alla mafia, come ha detto qualche sciagurato in questi giorni, gli rispondo che non credo che i mafiosi parlino per telefono. Un mafioso vero non parla neanche in aperta campagna, perché parte dal presupposto di essere intercettato con i sistemi direzionali. Non parliamo sul cellulare. Se un mafioso parla al cellulare di cose sue è perché, sapendo e partendo dal presupposto di essere intercettato, vuole depistare le indagini. Quindi la lotta alla mafia, che tante volte è fallita proprio perché le intercettazioni sono state fatte male, non c'entra niente con questa riforma che io propongo e che farebbe risparmiare un sacco di soldi allo Stato. Non avrebbe dei risvolti sulle indagini? Ma no. Ma guardi, io ho fatto le indagini sulle Brigate Rosse 40 anni fa senza intercettazione. Ci sono delle intercettazioni che servono, le abbiamo fatte con il Mose, ma servono come ricerca della prova, non come mezzo di prova. E allora cambia tutto, perché intanto quelle non finiranno mai sui giornali, e poi quando tu attraverso le intercettazioni riesci ad acquisire la prova del reato e anche a far condannare il reo, il colpevole, perché con quelle prove sei arrivato a un giudizio definitivo, alla fine ti ripagano pure. Noi abbiamo con il Mose recuperato i soldi delle intercettazioni proprio attraverso il recupero delle spese di giustizia, ma erano intercettazioni mirate che sono state poi corroborate da tutte dalle prove di riscontro. Faccio un esempio. Io non posso fidarmi se Tizio dice che pagherà una tangente a Caio della sola intercettazione. L'intercettazione mi serve per seguire Tizio, come abbiamo fatto noi con il Mose, vedere se incontra Caio, fotografarlo mentre gli dà la mazzetta e magari coglierlo in flagrante. Ma queste si chiamano intercettazioni o preventive o comunque di un altro genere, che non finiscono sui giornali. Guardi, sul Mose abbiamo avuto una serie formidabile di intercettazioni, non è finita una riga sui giornali, non abbiamo offeso nessun cittadino se non quelli che sono stati colti con le mani nella marmellata e che poi hanno pagato come dovevano. Ecco, rimanendo a parlare anche insomma di sicurezza, c'è la problematica grossa delle forze dell'ordine. Anche in questo caso c'è insomma una carenza evidente di organico, ma anche una sorta di insicurezza invece da parte dei cittadini, perché dicono insomma le forze dell'ordine possono arrivare fino lì e poi però la gente dice non ci sentiamo più sicuri. Anche in questo caso ci vogliono delle soluzioni. Allora, le forze dell'ordine, io ho lavorato per 40 anni con loro, avendo sempre fatto il pubblico ministero è il capo della polizia giudiziaria, quindi sempre a contatto in primissima linea. Le forze dell'ordine fanno miracoli. E anche qui ad impossibilia nemo tenetur, non possono fare l'impossibile. E l'impossibile non si può fare per la solita ragione. Abbiamo una serie di pensionamenti che poi sono stati anche accelerati da una serie di circostanze. Gli organici non vengono colmati e già gli organici da soli sarebbero insufficienti, come per i collaboratori amministrativi della giustizia, sarebbero insufficienti per adempiere a quelle che sono le funzioni minime della sicurezza. La sicurezza, a mio avviso, poi qualcuno, non si ottiene attraverso la repressione penale. La repressione penale non intimidisce nessuno. Noi possiamo alzare le pene finché vogliamo, ma il vero delinquente a tutto pensa tranne che ad essere catturato quando decide di rapinare una banca, e non va a consultare il codice per vedere se la pena piuttosto che 10 è di 20 anni o 30, perché pensa di farla franca. Quindi reprimere, intimidire, certo reprimere serve, altrimenti lo Stato perderebbe autorevolezza e autorità,
ma prima di tutto significa prevenire, e questo si fa in un modo solo, con il controllo territoriale. Controllo territoriale significa più poliziotti, carabinieri sulla strada, e questo significa più pattuglie, significa più assunzioni, significa più benzina nelle macchine, significa macchine che funzionino. Ecco, ci sono queste risorse, certo che ci sono nelle pieghe del bilancio statale, adesso non abbiamo né il tempo né la possibilità di dire, ma soprattutto in quello della giustizia, ci sono degli sprechi immensi. E naturalmente poi vanno date delle priorità, ci sono dei momenti storici in cui la priorità, in questo caso per esempio, è recuperare i soldi per le bollette, questo è pacifico, ci sono degli altri momenti in cui la priorità è la sicurezza. Ecco, quindi è questione di distribuzione delle risorse disponibili. Ripeto, in questo momento la prima, la seconda e la terza emergenza sono quelle di cui abbiamo parlato prima, forse anche di più della sicurezza. Poi però la sicurezza è indispensabile, perché senza di quella lo Stato diventa anarchico. Ecco, un altro argomento che insomma a cui tengono anche molti cittadini è l'immigrazione. Insomma, è una battaglia, si parla di e questo magari può spaventare, si parla di blocchi navali, ma che cosa intendiamo per blocchi navali? Perché non sono le navi che si mettono ovviamente. Allora, nel programma di Fratelli d'Italia, anche qui purtroppo io capisco che durante la campagna elettorale ci sia una certa enfatizzazione. Non è nelle mie corde e, come vede, non la faccio, però posso capire che altri la facciano. E quindi il blocco navale è stato contrabbandato come una sorta di schieramento di incrociatori che sparano sui barconi dei migranti. Ovviamente è una balla. Il blocco navale, è spiegato benissimo nel programma di Fratelli d'Italia, significa un accordo con gli stati rivieraschi per evitare che questi criminali che sfruttano questi poveretti che cercano di migrare, ma attenzione, questo sfruttamento avviene attraverso un pagamento che questi migranti non sono in grado di adempiere, perché se ognuno di loro avesse i $5.000 che vengono richiesti dalle organizzazioni criminali, resterebbe dov'è, perché sarebbe ricco a casa sua. Quindi cosa fanno? Arrivano indebitati. Arrivando indebitati e non avendo né lavoro né reddito, questa non è razzismo, è statistica. La gran parte di loro cosa fa? Alcune donne si prostituiscono, altri si dedicano allo spaccio degli stupefacenti, che è una delle forme, diciamo, elitarie di sopravvivenza, ed altri si dedicano a quella che si chiama microcriminalità, che però è una microcriminalità che, essendo molto estesa, è quella che colpisce di più il cuore del cittadino. Anche qui c'è molta retorica e molta ipocrisia, ma io vorrei chiedere ai nostri ascoltatori e amici se quanti di loro, quando hanno sentito per televisione gli sprechi e le corruzioni del Mose, l'inchiesta che io ho coordinato, dove sono stati sprecati quasi €1 miliardo tra corruzioni e altro, ecco, quanti di loro hanno perso il sonno o l'appetito? Io penso nessuno. Probabilmente molti hanno imprecato, molti si sono indignati, ma poi sono andati a mangiare e a dormire tranquillamente. Certo. Se tu invece torni a casa e trovi la casa svaligiata e magari il gatto in frigorifero, cosa che tu non dormi per un mese. E poiché questa cosiddetta microcriminalità è molto diffusa, la somma di questi cosiddetti piccoli crimini diventa una sintesi di sfiducia nei confronti dello Stato, e purtroppo va detto che questo in gran parte dipende dall'immigrazione clandestina, è illegale, e la riprova si vede nel fatto che le nostre carceri ormai sono occupate circa per metà da extracomunitari. Ecco, ha toccato un altro punto, quello purtroppo della microcriminalità. Abbiamo visto insomma casi di cittadini che hanno tentato di difendersi e che poi hanno rischiato invece che, anzi, molti sono andati proprio in galera per essersi difesi, e questo è un altro degli argomenti su cui la gente dice dobbiamo trovare anche in questo caso una soluzione, non è possibile che possano entrare in casa. Fermo restando che, come ho detto prima, il controllo territoriale è indispensabile, fermo restando che il cittadino devolve allo Stato l'onere di proteggerlo, fermo restando che nessuno può farsi giustizia da solo. Però una cosa è farsi giustizia, cioè andare ad acchiappare il ladro o l'assassino, altra cosa è invece difendersi per respingere il pericolo attuale di un'offesa ingiusta, come dice il codice. Alcuni anni fa, ancora con il Conte 1, è stata fatta una legge sulla legittima difesa, che ha ampliato un poco le possibilità di autodifesa, ma, e qui non vorrei entrare in un discorso più complesso, non riuscirai mai
a tutelare realmente la vittima dell'aggressione se non cambi la struttura del codice penale in cui è inserita la legittima difesa nell'ambito di quelle che si chiamano scriminanti. È un discorso complesso che qui ovviamente non possiamo fare, però io l'ho già fatto 15 anni fa al ministro Castelli quando fece la prima riforma sulla legittima difesa. Secondo lui avrebbe funzionato, io gli risposi che sarebbe rimasto come prima se non si fosse cambiato il codice penale. E la riforma di 3 anni fa qualcosa è migliorato, ma più di tanto non puoi farlo se non cambi radicalmente proprio l'impostazione teorica di un codice che tra l'altro è firmato da Benito Mussolini e che è ancora in vigore. Io ringrazio davvero Carlo Nordio per essere stato con noi, grazie davvero, perché ci sarebbe davvero moltissimo ancora da dire e quindi speriamo di averlo ancora qua, insomma, come nostro ospite. Volentieri. Grazie, noi ci fermiamo, qualche istante di pubblicità e poi torniamo in studio. Siamo tornati nuovamente in studio ed ora continuiamo a parlare di politica e lo facciamo con 3 ospiti che li vedo già collegati in studio con me, che sono Emanuele Crosato, candidato per Forza Italia. Buongiorno. Buongiorno a lei. Buongiorno. Buongiorno. Poi ho Stefano Dall'Agata per Europa Verde. Buongiorno. Buongiorno. La lista Europa Verde e Sinistra Verdi. E Sinistra, è perfetto. E Luigino Rancan invece Alternativa per l'Italia. Buongiorno. Sì, buongiorno. Insomma, oggi abbiamo avuto anche qui il Carlo Nordio, abbiamo toccato vari punti. Il primo è stato quello con cui abbiamo aperto questa edizione ed è stata la protesta degli imprenditori, quindi vorrei fare proprio una carrellata con voi, perché la protesta degli imprenditori che dicono qui non possiamo più andare avanti, la situazione ormai è al limite, molte saracinesche chiuderanno, gli imprenditori non ce la fanno più, il caro bollette è ormai alle stelle, le bollette sono arrivate alle stelle, anche quello che è stato, insomma, le risorse che sono state diciamo risparmiate in questi mesi anche di stagione turistica, queste sono tutte risorse che devono mettere nelle bollette, per cui non ci sono insomma soldi per andare avanti. Ecco, una situazione che va assolutamente una situazione che va assolutamente di cui va trovata una soluzione immediata. Emanuele Crosato. Sì, questo è un po' il grido d'allarme che abbiamo tutti, che vediamo nei nostri comuni. Io amministro un piccolo comune e sento tutti i giorni gli esercenti che mi manifestano queste difficoltà. Gli esercenti sono una parte, poi ci sono le imprese e le famiglie, perché comunque l'energia sta battendo un po' ovunque, anche in maniera diciamo consolidata, e quindi il prossimo governo dovrà intervenire subito in 2 forme, penso, in maniera diciamo nell'immediato, intervenendo sul prezzo, e la seconda facendo una vera e propria politica energetica che molto probabilmente negli ultimi anni non è avvenuta. C'è sempre stato il popolo del no, del non fare certi interventi vicino alla propria abitazione o comunque dove non ritenevano, e invece magari bisogna ripensare quello che sono le energie rinnovabili e quello che è il propinquamento energetico. Ecco, su uno degli aspetti insomma, di cui tutti sono d'accordo è proprio che va trovata una soluzione immediata su questo, poi si può parlare di tutto il resto. Stefano Dall'Agata. Sì, concordo sul fatto che serva un intervento immediato a livello di aiuto di governo. Poi sulla questione dei no, sfonda una punta aperta il collega di Forza Italia, perché ci sono gigawatt e gigawatt bloccati dalle sovrintendenze che approvano una diga di cemento enorme ma non approvano le pale eoliche che ci stanno sopra, e questo è un problema che va risolto. Poi c'è una questione più profonda. Il sistema paese si era impostato su un livello basso di inflazione. Io credo che ci troviamo davanti a un'inflazione probabilmente a 2 cifre quando arriveranno i dati del 30 di settembre dall'Istat, e su questi bisogna attrezzare un sistema paese diverso, con ridefinizione del sistema dei prezzi e contestualmente anche aumento delle paghe, perché non si può pensare che i lavoratori che già fanno fatica ad arrivare a fine mese possano sopravvivere
con lo stesso stipendio e i prezzi che aumentano al 10-15%. Luigi Rancan, d'accordo? Sì, concordo con le due persone che mi hanno preceduto. Chiaro che bisogna che il governo intervenga subito. È intervenuto col decreto aiuti, credo che debba pensare qualcosa, soprattutto vista la domanda di sostegno alle imprese. Anch'io ho avuto modo di sentire alcuni imprenditori, uno neanche farla apposta qualche minuto fa, che ha detto che se le cose vanno avanti così io non ce la faccio, devo chiudere. A livello nazionale i numeri parlano che ci sono più di 120.000 imprese a rischio, quindi il problema è veramente cruciale. Quindi le soluzioni sono nell'immediato un qualcosa che venga incontro all'impresa, alle spese che stanno sostenendo soprattutto per il gas e l'energia elettrica. Il secondo aspetto, con il nuovo governo, quando ci sarà, ma i tempi saranno lunghissimi, parlano di novembre, dovrà prendere delle decisioni molto importanti. Però mi sembra che l'argomento, così piccola impresa che è in crisi, non va a affrontare. Come quando parliamo di una malattia, non è che dobbiamo fermarci ai sintomi, dobbiamo andare a cercare le cause di questa crisi. E credo di non scoprire niente se dico che le cause sono prima di tutto nella cattiva gestione del Covid, che è stata fatta prima, che abbiamo speso montagne di denaro. Non ultimo, è un dato che ho riferito già ieri a Ring, che ci sono 50 milioni di dosi di vaccino in scadenza per un valore di 400 milioni di euro. Quindi a un certo momento se il governo, chi di competenza, il Ministero della Sanità avesse gestito meglio quella faccenda lì, ci sarebbe una bella cifra da poter usufruire. E l'altro aspetto grosso è quello di dobbiamo affrontare il problema della guerra in Ucraina, che alla fin fine sono i rubinetti russi chiusi che ci stanno creando questi problemi. Quindi quello è il grosso problema da affrontare. Siete d'accordo su questa analisi? Stefano Dall'Agata, parto da lei. Guardi, l'aumento dei prezzi è cominciato prima della guerra in Russia-Ucraina, per cui dire che è solo quello il problema significa guardare il topolino e non vedere la montagna. C'è una crisi delle risorse che era già stata prevista 60 anni fa con il rapporto del Club di Roma, I limiti dello sviluppo è un famoso libro a riguardo, e credo che da questo si deve partire. Un mondo finito non può avere una crescita economica infinita, per cui noi dobbiamo attrezzarci, come ci sta indicando anche l'Europa, per un'economia circolare. Dobbiamo attrezzarci per utilizzare fonti rinnovabili, e quella che abbiamo come rinnovabile per almeno qualche miliardo di anni energia solare, e poi da questa dipende il moto delle maree, dipendono i venti che ci permettono di sfruttare in altro modo quella che è sempre l'energia che ci arriva dal sole, e queste sono le fonti rinnovabili, il resto non è rinnovabile, e tra l'altro se parliamo di nucleare non è neppure economico rispetto ormai alle fonti rinnovabili che sono scese verticalmente di prezzo, per cui credo che una certa strada sia tracciata, perlomeno a livello di chi vuole capire le cose, di scienziati che si interessano, di premi Nobel. Dopo ci sono i sostenitori di grandi opere, di centrali che costano decine e decine di miliardi, su cui prima c'era Nordio, ecco, ha parlato di 1 miliardo per il Mose. Io penso che su certe cifre con appalti centralizzati a livello statale gli appetiti siano purtroppo enormi. Questo è un paese che ci ha insegnato a non avere fiducia a scatola chiusa su nessuno. Crosato. Sì, sono molto d'accordo con quanto ha detto Rancan e anche il collega Dall'Agata. Per quanto riguarda più che altro l'approvvigionamento, cioè piccole centrali elettriche, piccoli gassificatori, ad esempio c'è tutto il tema legato alla produzione di biogas, quindi dalle deiezioni animali ai piccoli scarti di alimenti e quant'altro. Credo che sia quella, cioè la ricerca anche di
un'eterogeneità di energie per la produzione di gas e metterlo direttamente in rete, magari evitando anche la cogenerazione, quindi la combustione del gas per creare energia elettrica, energia termica. E questo mi trovo d'accordo sul fatto della rivisitazione un po' di tutto quello che è il no paesaggistico. Molto probabilmente anche in quello siamo arrivati agli estremi in cui non riusciamo poi a progettare delle opere utili e magari non così impattanti come altre cose che abbiamo fatto in passato. Quindi ripensare un po' tutta questa materia, ma questo è un intervento che dobbiamo fare nel tempo per uscire un po' dall'atavica assenza di energia da parte dell'Italia. Se pensiamo ad esempio, io cito sempre un dato in cui dall'ultimo governo Berlusconi, però non è un riferimento politico, è solo per darvi un'idea del tempo, ad adesso praticamente siamo aumentati di 3 volte la dipendenza dal gas russo, quindi qualcosa molto probabilmente non ha funzionato. Dobbiamo andare a capire i motivi per cui siamo così dipendenti da una sola fornitura, e queste poi sono le conseguenze. C'è un aumento smisurato in cui sicuramente ci sono anche altre responsabilità, e spero che qualcuno indaghi sui passaggi energetici e che dia modo anche di ridurre le bollette alle famiglie, perché come dicevano i colleghi il stipendio rimane sempre quello. Io da amministratore la mia preoccupazione primaria è per gli anziani, perché comunque la pensione è sempre quella, non riescono poi con tutti gli aumenti che ci sono stati. Do solo un dato, perché poi come amministratore le ricadute che abbiamo degli aumenti sono fastidiosissime, difficili poi da gestire, soprattutto in opere importanti. Ci hanno dato i soldi del PNR per intervenire, fare investimenti, però se poi i piani economici che avevamo fatto sballano completamente, perché negli ultimi 7 mesi solo per i materiali ferrosi abbiamo avuto un aumento del 57%, quindi ingestibile completamente, facciamo fatica poi a raggiungere gli obiettivi che ci hanno dato i PNR e rischiamo di perdere quelle risorse. Ecco, invece una delle notizie positive di oggi è che la battaglia del super bonus, che ha tenuto in ostaggio il decreto aiuti bis per settimane, si è chiusa con una mediazione risolutiva del governo che ha messo d'accordo tutti i partiti. Questa è la notizia che si attendevano davvero in tanti, Rancan. Sì, a dire il vero tra i tanti ci sono anch'io, che è più di un anno che stiamo cercando di ristrutturare un piccolo condominio di 7 appartamenti. Abbiamo fatto tutte le pratiche e via dicendo, penso anche in ordine, e siamo bloccati un attimino dalla banca che non si fida di far partire questo bonus per la nostra ristrutturazione. Comunque questo è un aspetto sicuramente positivo. Non so se mi posso permettere un attimino aggiungere a quello che avevo detto prima, cioè il discorso della guerra in Russia. La guerra in Russia non è partita nel febbraio del 2020, è partita già dal 2014. Questo è un dato da prendere in considerazione, quindi è una roba che i governi che si sono succeduti in questi anni potevano in qualche maniera anche prevedere dove stavano andando le cose. E invece di prevedere in senso positivo l'hanno previsto in senso negativo, cioè sono andati a armare una delle due nazioni e a dare delle sanzioni pesanti contro l'altra nazione. Quindi questa a tutti gli effetti è un'entrata in guerra dell'Italia da parte nostra, e non possiamo aspettarci dei regali dai nostri, chiamiamoli competitori, se così si può dire. Su questa opinione di Nancai vorrei sentire dall'Agata, ma anche poi Crosato. Allora, la secessione delle 2 repubbliche autoproclamate del Donbass e quella della Crimea sono fatti che ormai sono quasi nella storia, perlomeno per la Crimea, dove c'è stato anche un referendum sullo stile di quello del Kosovo. Però questo non aveva provocato finora, come si chiama, un aumento dei prezzi,
Aumento dei prezzi che è iniziato indipendentemente da quelli che sono stati poi gli sviluppi della guerra. Per cui io non metterei in relazione diretta le due cose. Dopo che i governi nostri abbiano, siccome il gas russo costava meno ed era più pulito, scelto di approvvigionarsi da quella parte, dal punto di vista economico è anche una scelta comprensibile. Dal punto di vista di geopolitica, avere più fornitori e non essere legati per forza ad uno, quella è stata una scelta sbagliata. Vorrei ricordare che chi ha legami più grossi con Putin e la Russia sono alcuni partiti ben determinati, tra cui quello con cui si candida il procuratore Nordio, che era in trasmissione poco fa. Cioè bisogna anche sapere con chi ci si mette e sapere che ci sono responsabilità pregresse. Ricordiamo tutti il copriletto regalato da Berlusconi a Putin e ricordiamo tutti le vicende di Savoini oppure del ministro dell'interno Salvini, che è andato a reprimere gli operai della Lukoil in Sicilia, Lukoil che appartiene a uno degli oligarchi russi. Cioè ci sono delle commistioni che sono grandi e anche gravi a certi livelli, e credo che non si possa fare a meno di ricordare questi fatti, perché non sono passati 2 secoli, queste persone sono qui, alcune rischiano di tornare a governare e non credo che sia una cosa positiva per questo paese. Crosato. Sì, non sono un esperto di geopolitica, non vorrei dare false indicazioni, però anche recentemente il presidente Berlusconi ha preso le distanze da Putin, quindi comunque quello che è stato sono stati più che report anche per una ricerca di una stabilità in quel momento. Ricordo sempre che in quel momento c'era anche il pericolo di una seconda guerra fredda tra Russia e America, quindi il ruolo in quel momento del governo italiano in quel frangente è stato determinante. Dopo il recente passato si è dimostrato in un altro modo. Per quanto riguarda l'appropinguamento energetico, è ovvio, se tu dipendi fortemente da uno Stato, questo poi ti tiene sotto scacco. Molto probabilmente anche qui ci sono state delle opere che abbiamo avuto il coraggio anche in Veneto di fare, come il rigassificatore di Rovigo, e quindi quella possibilità di non essere più sotto scacco di qualcuno, ma magari cercare altre fonti energetiche. Per quanto riguarda invece la guerra, anche qui al di là delle colpe che risulta facilmente individuabili, perché c'è stato un'invasione, quindi non credo ci sia da perdere un minuto su questo, però anche qui siamo stati lasciati soli come comuni, perché stiamo ancora gestendo l'immigrazione dei profughi ucraini, e anche in questo i comuni sono da soli. Abbiamo dovuto ricercare delle abitazioni e anche cercare di aiutare queste persone fin quando rimarranno in territorio italiano, di sentirsi il più possibile a casa loro, quindi ricercando un posto di lavoro o comunque permettendo ai loro bambini di andare a scuola e quant'altro. Spero che anche in questo si ricordi il prossimo governo. Ecco, uno dei temi che è più discusso in questo periodo è proprio quello dell'immigrazione. Parliamo anche di immigrazione clandestina, parliamo degli sbarchi e del fatto della proposta, quella dei blocchi navali. In realtà blocchi navali, che significa accordi con gli stati rivieraschi per cercare di arginare l'arrivo di tutte queste persone, oppure comunque regolamentare l'immigrazione clandestina. Siete d'accordo su questo, Dall'Agata? Guardi, al di là di quello che si può dire che il blocco navale è inteso realmente in un'altra maniera, viene detto da Giorgia Meloni col tono di chi vorrebbe schierare la flotta e prendere a cannonate le barchine dei profughi, e questo è il dato di fatto, ed è su questo che la signora cerca di prendere voti, cioè stimolando la parte peggiore, credo io, di quello che è l'animo umano.
Allora, come diceva il collega prima di Forza Italia, c'è una questione di accoglienza e si sta facendo per gli ucraini. Credo che indipendentemente dal paese di provenienza il senso di riconoscerci come umani vada nei confronti di tutti. Dopodiché la temuta invasione, in questi ultimi 20 anni in Africa si sono spostate 600 milioni di persone dalle campagne alle città, quel fenomeno che abbiamo avuto noi col dopoguerra e con quello che è stato il miracolo economico italiano. Cioè la stragrande maggioranza non ha alcuna idea di muoversi dal proprio paese per venire qui. E tra l'altro quelli che vengono qui spesso e volentieri è perché noi siamo sul confine. Ma gli accordi di Dublino non li ho firmati io, gli accordi di Dublino che prevedono che il paese ospitante riceva soldi dall'Europa per tenere i profughi, li ha firmati qualcun altro, li ha firmati la destra di governo, c'era Berlusconi allora, c'era Salvini, c'era Meloni, loro c'erano. Per cui non è che possono chiamare in causa altri per quello che è un problema. Dopodiché percorsi, come si dice, per l'immigrazione regolare. Ci sono dei casi, e la maggioranza di quelli che arrivano sono o profughi a causa di guerra, oppure mi dicono, ultimamente c'è stata un'iniziativa fatta da varie associazioni a Treviso, che 3 volte tanti sono profughi dovuti al cambiamento climatico. Molti che arrivano dal Bangladesh è perché, come in Pakistan sono sparite villaggi interi, anche in Bangladesh, che ha una storia di inondazioni molto più grande e conosciuta, ne stanno arrivando in molti che hanno perso tutto e il loro paese non è in grado di dare un sostegno. Sul fatto che ci siano i 5.000 euro del viaggio e che queste siano persone povere che non possono pagare, come ha sostenuto Nordio prima, e là credo che o non è aggiornato oppure consapevolmente sulla verità ha qualche problema, perché sappiamo che le famiglie mandano un figlio maschio di solito vendendo magari una mucca eccetera. Quelli che sono proprio i più poveri non si muovono dal paese, non hanno assolutamente i mezzi. Chi parte ha già qualcosa di suo, inutile che si critichi che l'immigrato ha lo smartphone e dopo si dica che non ha i soldi del viaggio, cioè questo non sta in piedi, bisogna avere coerenza in quello che si dice. E quando non vedo coerenza, a me scade anche la stima nella persona che fa certe affermazioni. Crosato, lei è d'accordo? Sì, in parte. Io credo che il blocco navale, come lo ha descritto il collega, sì, è che non è però, scusate, come l'ha descritto il collega, però non è quello che in realtà è stato detto dalla Meloni. Poi ovviamente nessuno può sapere, però diciamo non è descritto come l'attacco insomma, contro, non era quello il senso, lo aveva anche spiegato il dottor Nordio prima, poi vero o non vero, però insomma per dire insomma esattamente le cose che sono state dette nel programma non sono quelle in questo senso, ecco. Poi ovviamente ognuno ha una propria visione. Sì, stavo proprio dicendo quello, mentre il fare degli accordi con altri stati credo sia anche doveroso, anche nel rispetto di queste persone. Poi anche tutto il tema dell'immigrazione credo sia da affrontare senza delle preclusioni ideologiche, perché altrimenti ci troviamo poi a scontrarsi tra di noi, non siamo più credibili in Europa, che è un po' quello che è successo fino adesso. E un altro tema legato, perché comunque anche il blocco navale per me non è così importante, perché comunque nelle nostre zone, nel Veneto, arrivano dal confine di nord-est, quindi comunque arrivano a piedi o arrivano Balcani. Sì, trainati da automezzi e quant'altro. Nel mio comune c'è un continuo abbandono di migranti, praticamente quasi costante, perché avendo il casello dell'autostrada e 2 autogrill si fermano in continuazione,
Un tema legato è quello dei minori non accompagnati, quindi un tema veramente delicato, perché ci troviamo ad affrontare, oltre anche delle situazioni diciamo proprio umane difficili, perché è un bambino che è stato abbandonato, che l'hanno caricato in un automezzo e l'hanno spedito via, e al primo autogrill esce, ha già abbandonato la sua famiglia, non sa cosa trova. Credo che il primo gesto di umanità è almeno metterlo in sicurezza. Certo. Poi c'è tutto il discorso legato al fatto che è ingiusto che sia il comune a farne fronte. Questo avviene in maniera costante. Ieri ero assieme al sindaco di Treviso, lui ne ha 30, io attualmente ne ho 2 bambini, però me ne aspetto, insomma, una cosa che è una goccia continua, e anche in questo spero che il prossimo governo affronti questa piaga, perché economicamente un comune non è più sostenibile. Abbiamo visto in altri casi comuni che sono andati in default finanziario perché ci costa tantissimo, perché una cooperativa per tenere un bambino comunque chiede dai 100 ai 200 euro, perché comunque deve essere vigilato tutto il giorno, ci sono delle responsabilità e quant'altro. Dobbiamo prendere l'immigrazione per quello che è un problema, e dobbiamo affrontarlo senza preclusioni ideologiche, perché altrimenti non andiamo da nessuna parte. Luigini Rancan, va insomma trovato una soluzione, va regolamentato il problema, va insomma trovato una soluzione? Parto un po' dalla mia esperienza, che sono stato sindaco parecchi lustri fa, e ho vissuto da sindaco e assessore prima, che ero anche l'esperienza degli albanesi che ci arrivavano. So che come comune ne ospitavamo 8, abbiamo dovuto trovare una casa per sistemarli. Arrivo a tempi più recenti, io sono stato presidente di un'associazione che si chiama Associazione Famiglie Rurali, con sede a Vittorio Veneto, che ha degli impegni in Africa, soprattutto Burkina Faso, Benin, Togo e Camerun, e ho fatto parecchi viaggi sia come medico che anche come sindaco, vorrei dire, quindi ho una qualche esperienza delle forme mentali che ci sono là. Prima è stato accennato il discorso dei 5.000 euro del viaggio. Posso confermare che non sono i poveri che si muovono, sono quelli che hanno questa possibilità economica. Va bene, e oltretutto gli stessi africani non è che avessero un giudizio positivo su chi abbandonava il loro paese per avventurarsi attraverso il Sahara e attraverso il Mediterraneo dopo per arrivare in Europa. L'altra esperienza mia recente è anche quella, adesso non sono più amministratore, però come famiglia ho avuto l'esperienza di ospitare una famiglia ucraina, con tutti i problemi, non solo economici. Forse il problema economico è stato il problema meno importante, era il problema di una psicologia diversa, oserei dire. Quindi una difficoltà, posso capire il sindaco Rosato, che adesso si trova a affrontare questi problemi sia dalla parte economica che dalla parte, chiamiamola psicologica, ma è tutto un insieme. A proposito dei comuni che sono andati anche in default, ho un ricordo, questo di 20 anni fa, che il comune di Gorgo al Monticano, per dover assistere 6 bambini, diciamo africani in genere, praticamente è andato in default, per cui ho dovuto intervenire il consorzio dei comuni dell'Opitergina, quindi 14 comuni si sono messi insieme per aiutare il comune di Gorgo al Monticano. Questo un po' come esperienza mia. Un discorso più generale, io distinguerei chiamiamoli immigrati, quelli regolari e quelli irregolari. Cioè è chiaro che la soluzione dell'immigrato regolare è quella ideale, cioè praticamente uno parte dal suo paese di origine con un contratto, arriva in Italia e trova una sistemazione sia lavorativa e probabilmente anche abitativa, quindi questo sarebbe l'ideale. L'irregolare purtroppo ce la troviamo sulle coste del sud, oppure qua a livello del Friuli, che ci arrivano sia i profughi ucraini, ma anche di quelli del lontano est, che in qualche maniera riescono attraverso la Turchia, attraverso quegli stati lì, riescono ad arrivare alle nostre frontiere. Comunque è un compito veramente grave che solo a livello nazionale
non lasciare abbandonato il singolo comune, ma solo a livello nazionale può trovare una soluzione. Ecco, lei diceva a livello nazionale, qualcuno dice tutta l'Europa dovrebbe insomma mettersi insieme per dare una mano e quindi insomma aiutare queste persone, ma l'Italia da sola non ce la può fare. Lei Dall'Agato è d'accordo su questo? È ovvio che su una questione di questo genere io sono europeista e significa che in Europa dobbiamo avere diritti e doveri. E dovere dell'Europa è anche, dove c'è un problema, se venisse un terremoto, che so, in Irlanda, l'Europa andrebbe a soccorrere quel paese, a dare una mano per infrastrutture distrutte, eccetera. L'immigrazione non è un terremoto, per fortuna, non uccide, non lascia distruzione, però comunque per i comuni, come è stato detto, può essere un salasso, e qua deve essere lo Stato in prima battuta che arriva a dare copertura a quelle spese lì, e secondariamente l'Europa deve capire che chi ha un confine garantisce. Una volta c'erano le Marche, i marchesi, le Marche erano quei principati, quei pezzi feudali che erano sul confine, ricevevano dallo Stato centrale, proprio perché il confine ha spese diverse rispetto a chi sta al centro, anche un contributo. Cioè, questa logica non mi sembra che sia una cosa che c'era 1000 anni fa, credo che possa essere un ragionamento che si fa anche adesso. Dopodiché, se guardiamo a quella che è il tasso di denatalità, a quelli che sono problemi che non si trova lavoro perché non ci sono più giovani, materialmente anche ormai, e l'avevo detto su un'altra trasmissione, mi pare, con altri, cioè è anche da un punto di vista egoistico che dobbiamo facilitare l'arrivo e l'integrazione di persone che vengono qua per lavorare. Poi dopo ci troviamo anche Paola Egonu che vince le gare di pallavolo, ci troviamo le nazionali di atletica, eccetera, che prendono le medaglie d'oro nell'insieme. Nell'insieme però ci troviamo che se ci arriva un pacchetto a casa, se viene fatta assistenza ai nostri vecchi, se i supermercati sono riforniti, è perché badanti e logistica sono per metà fatte da lavoratori che provengono da altri paesi. Io lavoro nella logistica, sono operaio, però i miei colleghi non sono tutti italiani, sono persone che pian piano, certi hanno portato la loro famiglia e stanno vivendo qua, i loro figli vanno a scuola, diventano italiani e portano un contributo come lo hanno portato i loro genitori. Cioè, dopo, se qualcuno ha problemi col colore della pelle, quello è un problema suo, cioè deve risolverselo. Non può essere la comunità che si fa carico di quelli che sono i problemi di persone che per vari motivi, paura, mentalità ristretta, eccetera, non possono vedere altri. Che poi tra l'altro queste cose, io avevo un collega abbastanza razzista, tanto per essere chiari, quando si è trovato, lui faceva allenatore di calcio, i bambini di 6 anni, che magari i genitori venivano dalla Nigeria piuttosto che dal Ghana, poi sui bambini non riusciva neanche lui, perché alla fine siamo tutti umani, cioè persone completamente malvagie, non è che sono proprio tante, c'è purtroppo chi pompa su certe cose e per me non fa bene né al paese né alla propria umanità. Ecco, volevo farle una domanda, poi la chiedo anche a Crosato e Rancan. Oggi Nordio diceva però l'aumento dell'immigrazione clandestina favorisce anche un aumento di microcriminalità. Allora, distinguiamo due fattori. Il fatto che chi non ha soldi più facilmente può rubare o trovare qualche percorso illegale per guadagnarsi da vivere, e il fatto che ci sono alcune leggi, tra cui la Bossi-Fini, che mettono in galera le persone anche per il semplice fatto di essere qua in Italia. Per cui se uno già rischia la galera perché è qua, fare il passo verso la microcriminalità è più facile. Dopodiché serve integrazione. Integrazione significa spiegare anche che ci sono diritti e ci sono doveri. Parola di doveri, tipo quello di pagare le tasse, non è ad esempio molto chiaro a tutti, anche se sul Vangelo è scritto chiaramente che vanno pagate. In un paese che si dichiara cattolico, da persone che sventolano il Vangelo per dirsi cristiani. Il cristiano è
chi il cristiano fa, chi da cristiano si comporta, non chi come i farisei paga la decima però è un sepolcro imbiancato. Questo è il dato. Bisogna diritti e doveri, e i doveri vanno spiegati. E microcriminalità purtroppo non c'è solo quella, c'è anche quella che sta diventando preoccupante dei ragazzi, indipendentemente dall'etnia di provenienza. Cioè bisogna fare momenti di prevenzione. L'avvocato Tocchetto di Treviso ha proposto che gli avvocati possono andare gratuitamente anche nelle scuole a spiegare che certi comportamenti, che poi si chiamano estorsione, violenza privata, sono reati e possono portare a conseguenze gravi. Come bisogna che le famiglie siano responsabilizzate. Non può essere come il sindaco Conte che ha detto più volte: non possiamo sostituirci alle famiglie. Bisogna che le famiglie siano responsabilizzate, non solo quando devono pagare perché il ragazzo ha fatto la marachella, ha rotto qualcosa e il conto gli arriva, perché la legge dice che arriva ai genitori se il ragazzo è minore. Devono essere sensibilizzati da prima, perché comunque bullizzare un compagno di scuola disabile non va bene, per esempio. Crosato, sulla questione immigrazione, oggi appunto, come dicevo prima, ha detto, insomma, Nordio ha detto l'aumento dell'immigrazione clandestina può favorire ovviamente un aumento della microcriminalità. Non lo so, però credo ci sia forse una piccola connessione tra criminalità e immigrazione, forse perché comunque chi scappa spesso, magari i primi, sono dei delinquenti, e quindi però sarebbero uguali ai nostri delinquenti italiani. In effetti, se andiamo a vedere, molto spesso magari sono organizzazioni criminali che hanno già fatto una loro integrazione, perché sono indistintamente magari parte italiane e parte di altre nazioni, quindi comunque quella è criminalità, appunto. E dobbiamo trovare gli strumenti per individuarla e cercare di rendere più sicure le nostre abitazioni, le nostre imprese, i nostri esercizi commerciali. Anche qui spero intervengano, soprattutto in temi di videosorveglianza, ma anche nelle forze dell'ordine. Io ho la fortuna di vivere in un comune dove abbiamo la stazione dei carabinieri, però comunque anche loro sono ai minimi termini di risorse, di turni e quant'altro, quindi molto probabilmente dobbiamo andare a mettere risorse sulla nostra sicurezza. Per quanto riguarda l'immigrazione, non credo che ormai ci sia più una distinzione politica su questo, perché guardi, lunedì sono andato a salutare i bambini delle scuole e ormai c'è un'integrazione di fatto vera, naturale, anche nelle problematiche, perché bene o male hanno tutti più o meno le stesse problematiche, hanno colori diversi, però magari la stessa simpatia, energia, anche le stesse difficoltà, perché adesso comunque dobbiamo affrontare temi legati ai portatori di handicap, di magari bambini di altre nazioni, e dobbiamo intervenire in modi diversi, perché hanno anche problematicità diverse, perché io ricordo sempre che mentre noi abbiamo una connessione sociale, abbiamo una famiglia, abbiamo i nonni che sono la più grande forma di aiuto sociale che un genitore può avere, un bambino può avere, purtroppo loro non ce l'hanno, e quindi anche in questo dobbiamo tenerne conto per la gestione del bambino. Luigino Rancan. È sempre un problema delicato questo dell'inserimento degli immigrati. Chiaro che una frazione o perché è criminale di natura o per necessità, diciamo, può commettere chiamiamoli piccoli reati, quella che viene definita la microcriminalità. Però la microcriminalità io la allargherei anche ai nostri giovani italiani. Se vediamo sia Treviso città che Conegliano città che altri posti, ci sono le cosiddette bande di giovani che si scontrano tra di loro, che fanno danni a negozi e a strutture pubbliche. Quindi entriamo in un discorso molto più generale, che è quello dell'educazione della nostra società. È stato accennato prima alla parola doveri.
Ormai siamo entrati in una società dove si parla solo di diritti, guai se uno parla di doveri. Ecco, dobbiamo recuperare questi valori, è stato accennato anche dai miei due interlocutori, cioè dobbiamo recuperare un po' i valori della nostra società, cioè il senso del dovere, il senso del lavoro, il senso della famiglia, dobbiamo recuperarli. Ho avuto l'esperienza di un imprenditore in zona che ha una bellissima fabbrica, modernissima, all'avanguardia vi dicendo, ha il problema di trovare operai, soprattutto giovani. Bene, riesce a trovare qualche giovane, ma guarda caso sono quasi tutti extracomunitari. Cioè l'operaio, il giovane italiano non si adegua, non si adatta, pur essendo una fabbrica perfetta anche nei rapporti tra dipendenti, impiegati, datori di lavoro. Ecco, mi dicevano che col lavoratore straniero si riesce a capire, si riesce ad avere un rapporto corretto e continuativo, ecco quello che conta. Invece col lavoratore giovane italiano molto spesso questo non avviene. Ormai siamo vicini alle elezioni, manca davvero poco. Tutti d'accordo sul fatto che la prima cosa che dovrebbe fare questo nuovo governo è trovare delle soluzioni a livello proprio economico per insomma dare respiro non solo alle imprese, abbiamo visto, ma anche ai cittadini perché non arrivano a fine mese, quindi calmierare i prezzi. Secondo voi qual è la cosa, oltre a questa, che è urgente da sistemare? Che cosa dovrebbe fare il governo, il nuovo governo eletto, oltre ovviamente a questa situazione di cui abbiamo già parlato? Stefano Dall'Agata. Guardi, una delle cose che porto in questa campagna elettorale di mio è l'attenzione alla violenza contro le donne, che non è tollerabile. Lo ha detto anche il mio capolista alla Camera, Abubakar Soumahoro, sindacalista, sociologo, cioè vanno rispettate, e dico io, va favorito sia nell'aspetto salariale sia nell'aspetto di vita. C'è una impresa, ho visto ieri, che ha deciso di dare un giorno alle lavoratrici perché quando hanno un ciclo mestruale di permesso, perché possano tranquillamente vivere questo loro aspetto della vita senza essere penalizzate, eccetera. Credo che ci sia un mondo di imprenditoria avanzato, che ci sia gran parte della società avanzata, credo che però vi siano delle sacche di cui c'è il ragionamento misonomo e non parlo con ti, parlo con tuo uomo, cioè siamo a questi livelli qua, e da questo, che è chiaramente una forma di disprezzo, passa l'idea che poi di quella persona con cui magari siano dei figli sia un oggetto a cui si può fare quello che si vuole, arrivando fino al femminicidio. Ecco, prima Nordio parlava della legittima difesa e ha detto non ci si può andare a fare giustizia da soli, e qua sono d'accordo. Però la legittima difesa della proprietà può arrivare all'omicidio. E se può arrivare per la proprietà, una donna che si senta minacciata dal proprio ex, che continua a fare operazioni di stalking, che l'ha minacciata di morte, possiamo considerare legittima difesa? Ecco, queste se dovesse difendersi in modo estremo. Ecco, quando si parla di certe cose io credo che bisogna essere abbastanza attenti, perché i meccanismi che possono essere messi in moto sono anche degenerativi. Va fatto, secondo me, un processo culturale e va finita la questione per cui si sottovaluta la violenza. Anche un piccolo atto di violenza è paradigma della violenza e può portare al gesto estremo, per cui va sanzionato subito. E quando una persona, un uomo, si comporta in una certa maniera nei confronti della ex partner, per esempio, io non sono dell'idea che possa continuare ad andare in giro libero senza problemi. Cioè deve esserci una sanzione. Il dottor Nordio diceva che le sanzioni non sono per forza, la repressione non è per forza la soluzione. Poi si candida con persone, con partiti che hanno sostenuto l'aumento delle pene per certuni fino all'altro ieri.
Hanno cambiato idea, non lo so, oppure la repressione va bene nei confronti di alcuni e non va bene nei confronti di altri che hanno più soldi. Ecco, cioè, questo è secondo me il punto. Le donne vanno rispettate e va rispettato la loro vita. Non può essere che chi compie atti di violenza nei confronti di moglie e magari figli poi dopo possa pretendere di vedere i figli. È già successo che anche in incontri protetti qualcuno abbia ucciso i figli per fare dispetto all'ex moglie, per esempio. Ecco, queste sono cose su cui va fatta un'azione prima di tutto culturale, ma poi anche di formazione di polizia e forze dell'ordine, eccetera, eccetera. Luigino Rancan, a parte la questione economica, che cosa il nuovo governo dovrebbe fare immediatamente? Cioè, la cosa è che è il primo punto del nostro programma, cioè di Alternativa per l'Italia No Green Pass, cioè il problema della denatalità, che è strettamente collegato col problema economico. Sì. Se continuiamo questo passo, vedete che ogni anno i dati Istat ci dicono che nascono meno bambini. Siamo sotto i 400.000 all'anno, quando fino a qualche anno fa eravamo esattamente al doppio. E questa denatalità cos'è che comporta? Oserei quasi dire nel breve medio periodo, cioè comporta il collasso delle strutture del welfare, quindi sanità, istruzione, previdenza e assistenza. Quindi è un problema assieme al problema economico, e non voglio escludere il problema economico chiaramente, ma il problema della denatalità va affrontato in maniera molto, molto rigorosa. E le proposte nostre sono legate a una proposta di reddito di maternità, cioè praticamente alla donna che fa figli viene garantito, chiamiamolo sussidio mensile di 1.000 euro al mese per 8 anni. Questo è, diciamo, le risorse che andiamo a cercare per questo reddito di maternità lo andiamo a cercare nel reddito di cittadinanza, che mi sembra sia una legge che in se stessa può essere considerata valida, ma come è stata gestita finora non mi sembra sia stata il modo migliore per affrontare. Quindi parte di quei soldi verrebbero investiti in questo reddito di maternità, che per il primo anno verrebbe a costare solo 1 miliardo all'anno, a regime arriveremo a 3 miliardi annui per permettere alle madri di poter seguire i loro figli. In parallelo, e qua affronto un argomento grosso, va affrontato altri problemi, tipo la legge 104, così è stata creata come legge che doveva in qualche maniera controllare il fenomeno dell'aborto, è diventata una legge che ha legalizzato l'aborto senza nessun motivo per essere applicato. Quindi un altro aspetto che dovremmo affrontare sarà proprio questa legge 104, che mentre tutti i partiti, anche la Meloni da un mese e mezzo a questa parte si è convertita, dicono è intoccabile, non va toccata, noi pensiamo che debba essere affrontata quantomeno una revisione, se non l'abolizione di questa legge. Crosato, la stessa domanda anche per lei. Beh, darei tantissime risposte. Le prime sono quelle dell'autonomia finanziaria dei comuni, quindi declinare l'autonomia a me interessa più che altro in questo, perché ci permettono di utilizzare le nostre risorse come vogliamo e non andare alla ricerca di bandi, in modo tale che magari abbiamo 4 piazze perché c'erano i bandi e abbiamo la scuola che crolla. Maggiore sicurezza, come ho detto prima, ridurre la burocrazia, magari lasciamo che le imprese facciano quello che devono fare, cioè produrre beni e servizi, non andare alla ricerca delle nostre paranoie oppure avere una difficoltà abnorme nel pagare le tasse. Una maggiore attenzione, come dicevano i colleghi, a tutto quello che è il comparto sociale, quindi il fatto che ci sono degli anziani isolati, ci sono dei portatori di handicap da soli, ci sono poi anche l'attenzione verso le famiglie, perché ci lamentiamo sempre che non ci sono bambini, però poi dobbiamo dare dei servizi a queste nuove famiglie. Poi un'altra cosa che ne sento parlare molto poco è l'attenzione al settore primario, da cui io vengo, quindi do solo un dato che è quello del litro di latte, che è molto
emblematico che da 0,35 che viene pagato ad un'azienda agricola poi lo troviamo nei nostri scaffali a 1,85, e quindi questo ti fa immaginare quello che sarà il nostro declino, ovvero che non saremo più capaci in Italia a produrre alimenti. Questo è un grandissimo pericolo che dobbiamo assolutamente affrontare. Io ringrazio davvero tutti e tre per essere stati qua con noi, Emanuele Crosato, Stefano Dall'Agata e Luigino Rancan. Grazie davvero, grazie per aver accettato il nostro invito. Grazie, buon lavoro, arrivederci. Prima di andare in pubblicità, due notizie di cronaca. I carabinieri del nucleo ispettorato del lavoro di Venezia hanno sanzionato a Bibbione 8 imprenditori per lavoro nero e violazioni in materia di sicurezza. I controlli hanno interessato 25 aziende operanti nel settore della ristorazione, del commercio di articoli di abbigliamento e bigiotteria. Nelle ispezioni è stato registrato un caso di impiego di manodopera in nero e numerose violazioni in materia di sicurezza sui luoghi di lavoro. Pertanto sono stati inflitte 4 sospensioni dell'attività d'impresa e comminate sanzioni per 120.000 euro. E una notizia invece che arriva da Treviso: oggi è stato presentato il nuovo comandante del comando dei Carabinieri di Treviso, Massimo Ribaudo, assunto lunedì 12 settembre il comando del comando provinciale dei Carabinieri di Treviso, ufficiale 47 anni, originario di Catania, coniugato e padre di un figlio, proviene da corsi regolari dell'Accademia Militare di Modena, laureato in giurisprudenza e in scienze della sicurezza interna ed esterna, rispettivamente presso le Università della Sapienza e di Tor Vergata. Ha frequentato anche il 19° corso per l'Istituto Superiore di Stato Maggiore Interforze. Un augurio insomma di buon lavoro anche da parte della redazione di Antenna 3 al colonnello Massimo Ribaudo. Ultima notizia di cronaca invece viene dal Veneziano. Sono decine di migliaia gli articoli in vendita sul litorale di Sottomarina sequestrati quest'estate dalla Guardia di Finanza perché contraffatti e non sicuri. Oltre 45.000 articoli per un valore complessivo di 170.000 euro sono stati sequestrati dalla Guardia di Finanza di Chioggia perché contraffatti o non sicuri per i consumatori nel corso dei controlli che si sono svolti quest'estate a Sottomarina. Un extracomunitario che aveva messo in vendita circa 400 prodotti contraffatti di note griffe di moda tra abbigliamento, borse ed accessori vari è stato denunciato, mentre un ambulante è stato segnalato alla Camera di Commercio per vendita di prodotti non sicuri. Sempre a Sottomarina, il titolare di un negozio di souvenir che vendeva prodotti non sicuri e privi delle certificazioni e indicazioni prescritte dal Codice del Consumo è stato segnalato alla Camera di Commercio per l'accertamento di sanzioni amministrative che possono arrivare a superare i 25.000 euro. Ed ora ci fermiamo, ci sono le previsioni del tempo, qualche istante di pubblicità, poi ci sarà l'approfondimento di Antenna 3 con la CGIL. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago. Benvenuti al Meteo. Prevale ancora l'alta pressione sul nostro territorio, bel tempo dunque e clima caldo. Vediamo insieme il dettaglio di mercoledì 14 settembre. Sul Veneto sarà protagonista della giornata il sole, cielo sereno al massimo poco nuvoloso con maggiori addensamenti in corrispondenza delle zone montane dove nelle ore pomeridiane sarà possibile anche qualche locale acquazzone. Temperature in aumento, minime tra 14 e 19 gradi, massime invece comprese tra i 26 e i 32 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui sarà soleggiato in mattinata. A seguire cielo via via più coperto, vedete, con possibili piogge a carattere sparso. Temperature minime tra 17 e 21 gradi, massime sui 25 e 29 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, avremo un'alternanza di tratti soleggiati e di annuvolamenti. Nel pomeriggio poi non si esclude qualche temporale. Temperature minime intorno ai 14-17 gradi, massime sui 30 all'incirca.
Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago. Siamo tornati nuovamente in studio con la straordinaria A3, con la CGIL e oggi insomma tanti gli argomenti che discuteremo qui con, e vi le presento subito, Vigilio Biscaro, segretario generale della SPID Treviso, buongiorno. Buongiorno. E non so se l'abbiamo già collegato, vediamo, sì ce l'abbiamo, Alessandra Polegato, operatrice INCA. Buongiorno. Buongiorno. Allora intanto ai telespettatori, se volete fare domande ai nostri ospiti potete farlo componendolo, vedete in sovraimpressione il numero 0422 1628 332 e partiamo subito con insomma la prima domanda, perché oggi c'è stata una manifestazione importante della CGIL a Bologna, ascoltate il lavoro. Sì, e mi fa piacere che io possa intervenire qui da voi perché la situazione diciamo generale del Paese, aggravata anche dalla situazione europea con la guerra in Ucraina, mi fa dire che probabilmente le forze politiche che si stanno contendendo le elezioni del 25 settembre parlano tanto di queste cose, parlano e giustamente di pace, parlano di difesa dei diritti all'autodeterminazione di qualsiasi popolo, ma parlano poco del lavoro ed è per questo che oggi a Bologna c'è, credo stia terminando, una assemblea nazionale delle delegate e dei delegati con il nostro segretario generale nazionale. E mi fa piacere partire da qua perché quello che noi chiediamo, a volte unitariamente, a volte un po' meno unitariamente, sono gli obiettivi che da tempo, qualcuno potrebbe dire da anni, sì, stiamo discutendo con la politica e purtroppo la crisi del governo Draghi ci ha fatto azzerare i passi in avanti che avevamo fatto nel confronto sulla previdenza, nel confronto sul fisco, nel confronto anche sul lavoro in generale, ed è proprio per questi motivi che abbiamo voluto fare a Bologna questo incontro per far ribadire quali sono i nostri obiettivi, che almeno dal mio punto di vista sono obiettivi che se raggiunti farebbero fare un passo in avanti non solo alla società, chiamiamola civile, ma all'intera società italiana, perché quando parliamo di lavoro precario, quando parliamo di pensioni che non si arriva alla fine del mese, quando parliamo del caro bollette per esempio, ho visto oggi in un quotidiano locale un intervento di un operaio del Cementi Rossi di Pederobba, che tra l'altro io conosco e saluto, che faceva vedere tranquillamente la sua busta paga, la bolletta, che cosa significa il caro bollette per l'energia che a volte per speculazione, a volte proprio anche a causa della guerra, stanno mettendo in crisi le famiglie, ma stanno mettendo in crisi, hanno già messo in crisi la parte più vulnerabile di questa società, che sono gli anziani ospitati per esempio nelle case di riposo. Io ho visto aumenti del 300, del 400% di queste bollette e qui c'è poco da fare. O c'è un intervento da parte del pubblico e perciò da parte della regione, da parte anche degli enti locali che danno una mano a queste case di riposo, altrimenti la soluzione è già descritta, è già fatta. Ci sarà un aumento delle rette a carico delle famiglie, le famiglie che non potranno pagare questo aumento delle rette si vedranno tornare a casa i loro familiari. Ecco, questo per iniziare un ragionamento sulle cose che chiediamo. Se
entrando più nel merito, posso dire che a livello di salari e di retribuzioni abbiamo ottenuto, dei salari, delle retribuzioni e delle pensioni, abbiamo ottenuto un passo in avanti dal governo precedente, perché le pensioni saranno aumentate già da ottobre del 2%, ma l'inflazione è all'8,4, 8,6, speriamo che cali, ma questa è la situazione. E perciò dal punto di vista della tutela del potere d'acquisto abbiamo due cose da fare. Uno, assolutamente indicizzare le pensioni. Secondo, rinnovare i contratti nazionali che non sono stati rinnovati e lo dico così, smetterla di bisticciare tra organizzazioni sindacali che hanno un'idea chiara e i datori di lavoro e la Confindustria per dire che gli aumenti salariali devono venire solo dal cuneo fiscale. No, i aumenti salariali devono venire esattamente nella busta paga, nel lordo, perché parlare di altro, parlare di decontribuzione non fa altro che fare un passo indietro al potere d'acquisto e poi, cosa a me chiara, molto molto cara, faranno fare un passo indietro ai nuovi lavoratori e ai nuovi pensionati, perché decontribuire, bisogna dirlo a chiare lettere, vuol dire che quel pezzo di retribuzione che va all'INPS non andrà più all'INPS e sicuramente i lavoratori si vedranno aumentare le loro retribuzioni, ma in futuro hanno la diminuzione della rendita pensionistica. Ecco, qui bisogna fare chiarezza, o stiamo da una parte o stiamo dall'altra. Ecco, lei dice appunto oggi, insomma, assemblea importante a Bologna, si sono trattati argomenti che sono, insomma, fondamentali per il lavoro, per i lavoratori, per i pensionati e questo è un primo passo, sì. Fra poco ci sarà, insomma, ormai manca poco per il nuovo governo, una volta insediato, insomma, che cosa farete? Noi abbiamo, e lo dico purtroppo, piattaforme unitarie rispetto al lavoro, alla precarietà, ai contratti nazionali, rispetto alla previdenza e rispetto al fisco, rispetto anche alla sicurezza nel lavoro, che ci dicono qualsiasi governo ci sarà, a queste esigenze dobbiamo dare risposte, altrimenti si rischia che la discussione venga fatta sulle teorie. Perciò abbassiamo le tasse, la flat tax, che noi siamo contrari, abbassiamo le tutele per avere più occupati. È la strada sbagliata che ci ha portato, dopo il Job Act adesso, ad avere lavori precari, mal pagati e poco sicuri. Questo è quello che noi vorremmo con il nuovo governo discutere e arrivare a degli accordi interconfederali, intersettoriali, magari arrivassimo a una legge in modo tale che il mondo del lavoro, il sistema delle imprese, il sistema economico facesse un passo in avanti verso questa situazione un po', come dire, migliore rispetto a dove siamo partiti. Perché noi siamo partiti e non possiamo andare molto indietro. Noi siamo partiti da contratti a tempo indeterminato per quasi tutti, abbiamo come posso dire, assecondato alla richiesta di flessibilità delle aziende con il contratto a termine e poi la china non si è mai fermata. Adesso siamo arrivati a lavoratori che lavorano poco, hanno delle retribuzioni basse, ergo contribuzione previdenziale bassa, ergo vita futura di questi giovani, punto di domanda. Queste sono le domande alle quali dobbiamo dare risposta e le risposte le diamo se il quadro politico le recepisce per l'importanza che hanno e se le organizzazioni sindacali, datoriali e dei lavoratori dipendenti sapranno fare degli accordi migliorativi rispetto a questo. Dobbiamo ritornare indietro rispetto alla precarizzazione?
o rispetto alla flessibilità, sì, dobbiamo tornare indietro, perché noi abbiamo accolto il contratto a termine e anche tutta la deriva che prima dicevo, perché abbiamo capito che serve una flessibilità nel mondo del lavoro, nell'entrata, ma la flessibilità deve essere pagata più del contratto a tempo indeterminato. Ho espresso un concetto forse molto sintetico, ma questo è quello che noi... E poi torneremo anche a parlare ovviamente di pensioni, perché è uno dei temi che tutti insomma chiedono maggiormente. La notizia buona che è oggi apparsa nei giornali è che la battaglia del superbonus, che ha tenuto in ostaggio il decreto aiuti bis per settimane, si è chiusa con una mediazione risolutiva del governo che ha messo d'accordo tutti i partiti, e da qua insomma questa è la prima buona notizia. E io sono assolutamente d'accordo con questo e la saluto molto volentieri. Se posso fare una piccola chiosa, non mi è piaciuto molto il fatto che adesso si è elevato il tetto dei 240.000 euro per i dirigenti, e però qui parlo diciamo da sindacalista. Se parlassi invece in un altro ambito, e cioè nell'ambito lavorativo, bene, i bravi dirigenti si fanno pagare e perciò io posso pagare di più, ma devo avere la certezza di avere dei risultati migliori, altrimenti si ritorna all'amministrazione pubblica che noi tante volte subiamo per quelle cose che ci fanno arrabbiare, ecco, ma non riusciremo a mettere, come posso dire, in carreggiata tutte quelle riforme che sulla pubblica amministrazione servono proprio per il rapporto che c'è quotidiano con i cittadini. Perciò bene hanno fatto ieri il governo dimissionario e i partiti, e da lì si parta. Però da lì si parte, perché il PNR è lì che aspetta ad essere praticato, ad essere... No. Ecco, abbiamo parlato di superbonus, ma parliamo anche dei bonus in generale, perché insomma è un'altra delle questioni che la gente insomma si attende, che guarda, che ascolta, perché insomma è un aiuto di cui tutti in questo momento hanno bisogno. Alessandra. Sì, allora volevo partire dal bonus dei 200 euro. Ecco. Fare una distinzione tra il pagamento che è automatico e invece il pagamento di prestazione che deve essere effettuato su domanda. Per quanto riguarda il pagamento automatico, avviene per tutti i lavoratori dipendenti che lavoravano nel mese di luglio e per tutti i soggetti titolari di tutti i tipi di pensione con un reddito lordo per il 2021 fino ai 35.000 euro. Dipendenti che hanno già percepito i 200 euro. Esatto. Volevo solo fare una precisazione per quanto concerne i pensionati che ad oggi non lo hanno ancora ricevuto. Siamo già in grado di fare la domanda di ricostituzione presso i nostri uffici. Mentre per quanto riguarda i titolari di pensione, però dal 1° luglio 2022 dovranno attendere quantomeno il mese di ottobre, perché l'INPS sta facendo una seconda verifica appunto per questi nuovi pensionandi. Un'altra cosa diversa invece vale per tutti i soggetti che a giugno erano titolari di DISCOL, di NASPI, di DS Agricolo nel 2021 e di reddito di cittadinanza, che il pagamento avverrà sempre in maniera automatica, però a partire da ottobre. Quindi per queste categorie dovranno attendere. Ecco, e questo... Scusa, i pensionati che non hanno ancora ricevuto il bonus di 800 euro possono venire da voi per inoltrare la domanda? Sì, esatto. Ovviamente noi faremo una verifica dei requisiti per vedere che la domanda che andremo a presentare siano idonea alla normativa e quant'altro. Un'altra partita invece che riguarda non l'automatismo della prestazione, ma bensì l'avente diritto alla prestazione qualora io presento domande, riguarda la categoria delle COLF, badanti, babysitter, titolari di un rapporto di lavoro al 18 di maggio 2022 devono presentare la domanda presso i nostri sportelli entro il 30 settembre 2022.
Mentre per quanto riguarda le categorie dei lavori stagionali a tempo determinato e intermittente, i lavoratori dello spettacolo, i co-co-co, i lavoratori autonomi occasionali, lavoratori incaricati alle vendite a domicilio, anche questi dovranno presentare la domanda, però la scadenza è prevista per il 31 ottobre 2022. Ad oggi non si sa ancora nulla per quanto riguarda i lavoratori autonomi e i titolari di partita IVA, perché in merito ancora non ci sono le disposizioni attuali per poter presentare la domanda. Ecco, ricordiamo che questo è un bonus una tantum. Esatto, bonus una tantum di 200 euro. In vista ci sono altri bonus, qualcuno chiede ma possiamo averne, ci sono altri bonus che si possono richiedere? Allora, io a parte questo discorso di 200 euro, che ho fatto le due specifiche, volevo anche parlare del bonus una tantum dei 1.000 euro dei lavoratori fragili. Questo bonus appunto dà la possibilità di ricevere 1.000 euro ai lavoratori dipendenti del settore privato con malattia a carico INPS, lavoratori nel 2021, che nel 2021 hanno sempre presentato una o più certificazioni di malattia, in titolari di 104 oppure malati oncologici che stanno facendo delle terapie salvavita. Terzo, che hanno già raggiunto il massimo dell'indennizzo della malattia in base al contratto previsto, in base alla mansione che fanno e quant'altro. E quarto, che non abbiano svolto nel periodo in cui hanno concomitante alla malattia il lavoro di smart working. Questi lavoratori che si riconoscono in questa casistica devono presentare domanda entro il 30 novembre 2022. Bonus lavoratori fragili. Ecco, questo abbiamo parlato dei bonus, ovviamente domande che vanno fatte tramite anche i sindacati, perché così si agevola ovviamente la richiesta, ma parliamo anche, lei prima diceva del lavoro precario, si parla di lavoro precario, però si parla anche di mancanza in realtà di lavoratori. Sì, purtroppo parliamo anche di mancanza di lavoratori sembra un po' un paradosso. Disponibili, ecco sì. È un paradosso perché da un lato abbiamo, nel mondo del lavoro è normale che ci sia l'avvicendamento, l'andata in pensione e in quiescenza di lavoratori e il subentro di altri lavoratori sperando siano sempre più giovani. Dall'altro abbiamo la situazione di richieste di lavoro, perciò offerte di lavoro da parte delle aziende sempre più con tempi ristretti, cioè con contratti più corti, per mansioni anche povere, e alla fine del contratto queste persone, è chiaro, cercano un altro posto di lavoro, ma lo stanno cercando. Noi vediamo i dati sull'aumento delle dimissioni volontarie perché, e giustamente io dico, cercano per meglio dire con questa opzione di trovare una soluzione migliore per loro. Però il lavoro precario si può definire in questo modo: se io ho un contratto a termine, anche se dura 3 mesi, 6 mesi, è sempre un contratto a termine, e perciò per sua definizione è precario. Se io ho un contratto a chiamata, ancora peggio. Se io ho un contratto finto, i famosi stage oppure i tirocini che vanno per la maggiore adesso, ho sempre un contratto di lavoro sui generis, ma sono proprio dentro la precarietà più nera, perché non paghiamo contributi, abbiamo una retribuzione bassa e alla fine non abbiamo la prospettiva di essere assunti a tempo indeterminato. Qui è chiaro che sono mancate le politiche attive del lavoro in questi anni, sicuramente. Ricordiamoci come pomposamente dicevano i ministri di 2 o 3 governi fa: adesso abbiamo risolto il problema del collocamento delle persone.
Deve esserci un incontro fra la domanda e l'offerta non mediata da altri, perché le imprese, so che mi attirerò delle critiche, ma non importa, le imprese di intermediazione di manodopera, io la definisco ancora così tra virgolette, qui sì devo mettere le virgolette, non fanno altro che spostare delle persone da un'azienda all'altra a seconda delle esigenze, ma non spostano professionalità, non spostano ricchezza. Questa deve essere invece incrementata nel luogo di lavoro, con buona pace di chi pensa che il sistema economico italiano ha bisogno di manodopera scadente. Le aziende, quelle che investono su se stesse, e l'artigianato per esempio è un settore dove questo è ben presente, tengono le persone. Perché? Perché le formano, diventano una risorsa e così aumentano anche la loro, come posso dire, entrata la loro validità, il loro valore nel mercato del settore dove c'è questa impresa, e i lavoratori dipendenti hanno la certezza di poter, come posso dire, capire, ecco, che il loro futuro sarà un futuro, per me almeno, con figli, una famiglia, una tranquillità economica, e non come sta accadendo ormai da diverso tempo, da diversi anni, una precarietà e sulla quale noi siamo trancianti. Via i contratti precari, via il lavoro povero, via come posso dire, le stagionalità surrettizie. E qui, ahimè, chi ne fa le spese non sono solo giovani o giovani uomini o giovani donne, ci sono anche lavoratori cittadini di una certa età. Chi poi ne fa le spese maggiormente è una donna, è la donna, perché la donna con il lavoro di casa, il lavoro di cura, ha uno spazio per poter lavorare, quello spazio là diventa uno spazio però obbligato. O vieni a queste condizioni oppure no. Bene, poi c'è la questione del, come posso dire, del lavoro nero, altra piaga che abbiamo in Italia. Ma allora, se noi fossimo in grado di avere una legislazione che tuteli il lavoro dipendente nel modo in cui l'ho spiegata, noi avremo anche la possibilità di avere una, come posso dire, una generazione o più generazioni di giovani lavoratori che entrerebbero e che secondo me dovrebbero entrare più tranquillamente di quanto fanno oggi nel sistema economico. La risposta che si dà a livello individuale è questa: vado da un'altra parte, esco dall'Italia oppure da una regione mi sposto in un'altra regione, ma normalmente escono dall'Italia e trovano in altre nazioni europee la possibilità di una, come posso dire, vita più tranquilla e di una prospettiva familiare migliore. Ecco, lei prima faceva accenno anche alla pensione, diceva noi insomma qualche passo è stato fatto ma ancora molto da fare, e la gente insomma la pensione la vede come un po' un'utopia difficile da raggiungere. L'età è sempre più avanzata e la gente insomma, e questo a molti giovani dicono insomma, se non si dà la possibilità di andare in pensione a delle persone c'è sempre più fatica ovviamente a prendere le nuove generazioni. Assolutamente vero. E qui ritorniamo alle piattaforme che negli ultimi anni abbiamo sottoscritto unitariamente e sulle quali c'è stato un primo confronto, ci sono stati dei primi confronti con il governo, ma questi confronti si sono arenati. E qui un giudizio che io do tranquillamente rispetto alla presa in carico delle forze politiche che il 25 settembre si contenderanno la guida del Paese. Ecco, la presa in carico di questo argomento è solo squisitamente elettoralistica, perché dicono sì, è giusto che andiamo in pensione a 41 anni, sì, è giusto che andiamo in pensione a 62 anni, sì, è giusto che tutti abbiano la pensione, ma com'è che la costruisci? Non la si può costruire se non in un modo. Il governo con le organizzazioni di rappresentanza, in questo caso dei sindacati,
stabilisce in un accordo una riforma che abbia queste caratteristiche. Ecco, al nuovo governo su questo aspetto cosa chiedete? 41 anni, 62 anni, con la flessibilità di poter perciò decidere se uscire a 62 o più avanti. Io so che il presidente dell'Inps, Tridico, perché l'ho sentito anche ieri, ci ha detto lasciate perdere le quote perché noi abbiamo già una quota, e la quota è 67 anni, ma stiamo parlando della quota di vecchiaia, sperando che tutto rimanga così rispetto all'aspettativa di vita, che si modifichino le norme per le quali ogni 2 o 3 anni aumentiamo l'età anagrafica per la vecchiaia. Interessatevi, ci diceva proprio ieri, interessatevi delle, come posso dire, delle situazioni lavorative più fragili. Bene, noi abbiamo i lavori usuranti, i lavori gravosi, i lavori di cura, che non sono normati come vorremmo. Per fare un esempio, se una donna ha 1, 2, 3 figli, non possiamo parlare solo di contributi figurativi, dobbiamo parlare anche di una rendita pensionistica certa. Perciò queste sono le richieste che facciamo. L'altra, che forse è più importante di tutte, dobbiamo garantire alle nuove generazioni una pensione che arrivi almeno al 60% dell'ultima retribuzione. Come si fa? Credo siano 60 o 70 miliardi all'anno di evasione contributiva. Il lavoro precario che dicevo prima, il lavoro pagato poco, il part-time, magari quello costretto. Su queste tipologie di lavoro noi dobbiamo intervenire affinché il lavoro che io faccio abbia, come posso dire, lo stesso valore del tempo pieno. Perciò i ragionamenti che si fanno sia dal punto di vista della riduzione d'orario, sia dal punto di vista dei lavori precari, tagliamo la testa al toro. I lavori devono essere retribuiti secondo il contratto nazionale di pertinenza. E qui si aprirebbe un'altra finestra sulla contrattazione. I lavori devono essere sicuri e questo aumenterebbe la contribuzione. Perciò noi cosa chiediamo al governo? L'ho detto, la flessibilità in uscita, come abbiamo la flessibilità in entrata. 41 anni a noi sembrano assolutamente congrui per un lavoratore, ma qui c'è e la pensione di garanzia, ma qui c'è il distinguo per tutti quei lavori che sono, come posso dire, non lavori continuativi, ma lavori accendi e spegni, insomma, on-off. Per un certo periodo lavoro, per un certo periodo non lavoro. Questi, se dovessimo parlare di 41 anni di lavoro, non andrebbero mai in pensione con il criterio della anzianità, ma andrebbero in pensione solo con il limite di età e perciò a 67 anni. La fermo solo un attimo perché abbiamo una telefonata, solo un attimo. Buongiorno. Sì, pronto, buongiorno, sono Anna, chiamo da Treviso. Buongiorno, dica pure. Buongiorno, senta, e buongiorno anche all'ospite. Io volevo dire questo, si parte sempre dalle piccole cose per risolvere quelle grandi. Perché non iniziamo intanto a mettere alle aziende un tetto agli stage e ai tirocini? Cioè, tu azienda non puoi avere più di 2 tirocini l'anno. Da questi 2 tirocini 3, una cifra congrua, ti devi tirar fuori una persona che formerai, che andrai a formare. Quindi già qui diciamo si va a sbaragliare un attimo quella giungla di tirocini e stage che, come diceva l'illustre ospite, non sono normati, non ci sono contributi, ci sono paghe da fame quando ci sono, eccetera. Poi io parlo anche del mondo del commercio, perché in questi supermercati dove c'è un via vai di gente continua e dove i giovani non vogliono più andare a lavorare, e parlo di centri commerciali che non sono indispensabili come i ristoranti piuttosto che gli ospedali, eccetera. Ci sono dei servizi che hanno la necessità di lavorare sabato, domenica e notte, perché come nel caso dei ristoranti la gente si diverte, o come nel caso degli ospedali, i pompieri, eccetera, sono diciamo così, è una necessità per urgenze. Però i centri commerciali chiedono
40 ore, assoluta disponibilità, danno un giorno solo alla settimana, che normalmente non è la domenica, non è il sabato, di riposo, mentre in altri lavori nelle aziende sono 40 ore con il sabato e la domenica liberi in linea di massima, diciamo così, e turni spezzati, quindi o hai lavoro sotto casa oppure 40 ore tu vivi al lavoro, perché arrivi a casa, stai un'ora, un'ora e mezza, 2 secondi alle stanze, torni, arrivi a casa alle 9 di sera, ecco. Quindi anche qui normare un po' di più le cose, non lasciare a biglia sciolta tutti i contratti possibili e immaginabili, darebbe una mano anche alle donne che avendo avendo dei turni unici, magari di 6 ore al giorno, anche compresa la domenica, volendo, qui possono dedicarsi un po' di più alla famiglia. Vi ringrazio, buongiorno. Grazie a lei. Vuole rispondere lei o Sì, Alessandra anche? Dopo Alessandra magari può intervenire tranquillamente rispetto alla situazione contributiva di queste forme fasulle di lavoro. Anna, hai perfettamente ragione. Mi ricordo benissimo che quando uscì la legge sul contratto a termine, il contratto a termine proprio perché era a termine doveva essere retribuito di più del contratto a tempo indeterminato. La deriva è arrivata dalle associazioni datoriali dei settori che tu hai adesso riferito, ma non solo quei settori là, anche i settori produttivi del secondario, insomma dell'industria, perché aperta la breccia hanno come posso dire, corroso tutto il muro della diga del tempo indeterminato. Allora io sono convinto che gli studenti che hanno un curriculum scolastico rispetto al turismo, rispetto al commercio o altri settori, è giusto che abbiano delle esperienze di lavoro, ma queste esperienze di lavoro non devono essere, come posso dire, camuffate attraverso stage o tirocini di sfruttamento di questi giovani. Le morti le abbiamo viste e perciò la mia risposta: il tetto c'è, gli accordi che si fanno, e qui metto dentro anche il sindacato a livello generale, meno quello confederale, molto di più altri sindacati, con contrattazioni aziendali, collettive o di settore, cercano di aumentare quel tetto e perciò i contratti a termine dal 10% al 15% non possono arrivare, perché dicono che sono stagionali, perché dicono, possono arrivare a numeri che tutti conosciamo. Domeniche, io non so l'età, Anna, tua, ma 20 anni fa c'erano delle imprese del commercio che affiggevano dei manifesti dicendo che il lavoro domenicale non si doveva fare. E mi ricordo che anche un'associazione datoriale, la Confcommercio, era d'accordo su questo. Il mondo, ahimè, è andato da un'altra parte. Perfettamente d'accordo sul fatto che ci siano dei lavori in questi settori specifici, che credo tu conosca bene, ecco, dove l'orario spezzato, cioè il turno spezzato, abbia come posso dire, un punto di riferimento temporale di 10-11 ore, non di più. Altrimenti io lavoro al mattino presto per rifornire, per esempio, in un supermercato la roba, e poi ritorno magari verso sera per fare la commessa. Questo assolutamente no, ma il mondo sta andando, ahimè e ai noi, da un'altra parte. Io di domenica non sono mai andato a fare la spesa. Ecco, c'è un'altra telefonata, buongiorno. Buongiorno. Sono Claudio. Senta, volevo intervenire sul fatto dei 41 anni, sui 41 anni che avete chiesto, no? Che a voi vi basta 41 anni, no? Però le nuove generazioni, no? Adesso io sono un po' esperto su queste cose, le nuove generazioni si approcciano all'università, no? Per cui l'inserimento al lavoro, no, di un giovane, no, andrà verso i 24-25 anni in pieno titolo, no?
non come una volta a 14-15 anni che si inseriva una tassa media. Se aggiungiamo i 41 anni, fatti per conti, si va a 66-67 anni in pensione, perché poi, per cui il discorso di 41 anni si dovrà forse abbassare questo discorso, no? Perché le nuove generazioni, cioè la scuola d'obbligo a 19, faranno i 3 anni, la triennale, nel mondo lavorativo a pieno titolo se lo trovano fisso senza vari perdite durante il percorso lavorativo, si arriva a 67 anni, per cui se si mette i 41 anni sappiamo già che a 67 anni si va in pensione, non prima. È chiaro che i lavori gravosi, quelle cose lì a 62 anni però sono magari 30, ecco, quella è una cosa che va applicata, che è buona, però non è una pensione, per il lato sociale praticamente è un'altra cosa, perché si perdono tanti diritti, non è una pensione ma è un accompagnamento alla pensione. Per cui i 41 anni per me insomma può essere un cavallo di battaglia come numeri, però alla fine ci portano tutti a 67 anni. Certo. È finita l'era dei 58 anni, di 57 anni, 60 anni, perché nessuno comincia più a lavorare. Anche dei 62 è finita l'epoca, direi. Sì. Ecco, questo è il mio intervento, per cui anche non so, le destre che dicono 41 anni, andiamo prima così. Il destino è 67 anni. Anche quei 40 anni di lavoro possono portare anche a 39-40 anni di lavoro effettivo. Certo. Le nuove generazioni con questi anni di lavorativi andranno tutti a 66-67 anni, questo è chiaro. Certo. E non lo dicono mai queste cose. Io chiudo qui la ringrazio, effettivamente insomma questa è una realtà, i giovani soprattutto, poi fra l'altro è difficile anche trovare un posto di lavoro e quindi si approcciano comunque al mondo lavorativo effettivamente in un'età di 25-26 anni dopo l'università, il che vuol dire, come diceva il nostro telespettatore, che insomma i 40 anni si raggiungono davvero quando una persona, possiamo dirlo, insomma è anziana, ecco. Certo, allora nella mia testa c'è questo: a quanti anni il lavoratore e la lavoratrice, dopo almeno un diploma, scuola media superiore, si approccia al mondo del lavoro? 18, 19, 20 anni, ecco, certo. Qualcosa prima, i laureati dopo, 25, ma lì c'è un'altra questione, il recupero come posso dire, degli anni universitari. Degli anni di università. Quello che dici, Claudio, mi trova d'accordo, ma mi hanno insegnato che quando si fa una trattativa devi chiedere molto di più, perché poi il confronto ti porta ad abbassare un po' le tue richieste. Quello che non possiamo abbassare oggi è la pensione minima, chiamiamola di garanzia, noi abbiamo utilizzato questo termine, per tutti quelli che andranno a lavorare o che stanno già lavorando con lavori saltuari. Questa è la vera questione, perché 67 anni sono ormai è chiaro, quello è il limite per la pensione di vecchiaia adesso. Domani non lo so, adesso sì, 67 tutti concordano che sia questa l'età anagrafica per andare in pensione di vecchiaia. Come accompagnare quelli che non possono raggiungere i 41 o non lo so, qualsiasi altra, certo. Come? Attraverso, dal nostro punto di vista e dal mio senz'altro, un intervento collettivo delle categorie che hanno questi tipi di lavoratori nel proprio settore e che non riescono proprio a fare i 41 anni. È facile spiegare questa cosa qui se mettiamo a confronto un impiegato amministrativo o informatico di un'azienda industriale con un lavoratore dell'edilizia, oppure con altri lavoratori, autisti, eccetera, eccetera, eccetera. Certo. Ci sono insomma queste categorie. Ecco, il nostro punto di vista è questo: la categoria deve dare una mano affinché, e qui c'è il datore di lavoro e anche il lavoratore, perché pur con meno anni di contributi versati, proprio perché sono in una situazione di lavoro gravoso o peggio ancora usurante, io possa avere una pensione simile a quelle certo. di quei lavoratori che invece possono avere e vantare una carriera normale, 41 anni di lavoro o quello che sarà, perché lì non ci sono buchi.
ce lo ricordava, ma è inutile ritornarci su. Anche il presidente dell'INPS. Queste sono le fasce più deboli per una pensione dignitosa quando uno smetterà di lavorare. Certo. Non voglio immaginarmi la situazione di chi ha già cominciato a lavorare da 4, 5, 6 anni se non facciamo queste modifiche. C'è un'altra telefonata però. Prego. Buongiorno. Sono troppo lungo. Sì, buongiorno. Sì. Buongiorno, dica pure. No, io volevo chiedere al signore la CGIL, che non mi ricordo il nome. Biscaro. Biscaro, esatto. Niente, no, io chiedevo se trova giusto che uno debba fare 41 anni di lavoro e 10 mesi e prendere una pensione meno di quella che percepisce una persona che è andata in pensione tempo addietro con 35 anni di contributi, una media. Niente, chiedevo se era giusto, se deve prendere meno uno che fa 41 e 10 mesi mentre uno ne fa 35. Tutto qua. Grazie. In una situazione normale, non so chi tu sia, ma in una situazione normale questo è corretto, perché se io pago per 35 anni i vecchi conteggi, ho una pensione all'incirca del 70% della retribuzione, a 40 l'80% e via discorrendo. Il problema è che non è assolutamente possibile oggi mettere a confronto il sistema che fino al 95 vigeva e perciò con pensioni che venivano calcolate con il sistema retributivo con quello invece contributivo. Dal 96 in poi è contributivo, perché lì c'è una rendita minore, punto. Questa è la legge Dini e qui ci siamo. Benissimo. Però non dobbiamo neanche farci ingannare da certe proposte, perché io la sottoscriverei subito, pensioni minime a 1.000 euro al mese. Perché questo è una turbativa, ma sul serio, perché allora avresti ragione tu. Io non lavoro neanche, oppure lavoro in nero, perché tanto so che dopo, alla fine, quando avrò 67 anni, avrò 1.000 euro. Assolutamente stiamo attenti a queste chimere, perché ci stanno rovinando il fegato. Non riusciamo a far capire alle persone che un lavoro deve essere assolutamente in regola, perciò pagare i contributi noi e le aziende, retribuito come prevede il contratto nazionale, e smetterla di pensare che se lavoro in nero dopo tanto ci penserà lo Stato quando io sarò in pensione e non avrò di che vivere. Ci fermiamo, vedo la pubblicità. Qualche istante di pubblicità e poi torniamo in studio. Grazie, salve. Siamo tornati in studio per l'ultima parte di questa diretta, stiamo parlando di pensioni, ovviamente si infiammano le domande perché è una delle questioni più dibattute, non solo dibattute dai cittadini, ma parliamo anche di part-time, il part-time ciclico, giusto? Sì. Ciclico verticale. Vediamo quali sono gli aiuti riguardo a questo, lo chiedo ad Alessandra. Sì, certo, infatti agganciandomi al discorso di Vigilio, infatti volevo parlare del bonus una tantum, un'indennità pari a 550 euro per tutti i lavoratori / lavoratrici del settore privato che sono lavoratori in aziende private oppure in somministrazione, hanno un contratto a tempo indeterminato, parziale, ciclico verticale. Nel 2021 lo stesso contratto prevedeva un lavoro non intero, un periodo, cioè l'anno non completamente coperto, per un minimo di 7 e massimo 20 settimane, di cui 4 continuative, e che attualmente non hanno né rapporti di lavoro dipendente, non sono titolari di pensioni e non sono neanche percettori di disoccupazione. Per tutti questi lavoratori che si trovano in questa situazione hanno diritto a un'indennità di 550 euro. È una cosa che voglio precisare, è che è fino ad esaurimento dei fondi.
Quindi chi prima fa la domanda più possibilità appunto ha di percepire questa indennità. Ok? Quindi qualora qualcuno dovesse riconoscersi e avere queste caratteristiche, presentarsi presso i nostri sportelli, fare le opportune verifiche in base ai requisiti che la normativa prevede per poi attivare l'iter della domanda dell'indennità. E questo si può fare già da subito? Questo si può fare già da subito, ok? Diciamo che ad oggi non è ancora attiva la procedura INPS, però si può fare, noi siamo già attivi per raccogliere le domande e poi attivarci per conseguentemente inviarle. Ecco, prima di parlare, poi parlavamo anche con Biscaro, volevo chiedere, ci sono altri termini di bonus che insomma i cittadini possono chiedere? Sì, allora c'è il discorso del bonus trasporti, praticamente è un importo di 60 euro al mese da utilizzare per acquistare abbonamenti ai trasporti pubblici per chi nel 2021 ha avuto un reddito non superiore ai 35.000 euro. Certo. Va fatta una specifica, nel senso che questo bonus deve essere richiesto presso il sito, posso anche darlo tranquillamente, trasporti.lavoro.gov.it, e per quanto riguarda i beneficiari maggiorenni devono essere provvisti di SPID o di CIE, oppure qualora il ragazzo fosse minorenne, chi fa la domanda, in questo caso il genitore, deve seguire la stessa modalità, quindi abilitarsi o con lo SPID o con la CIE per fare la domanda e avere questi 60 euro al mese. C'è un'altra telefonata, buongiorno. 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 Sono Gabriele da Vastola. Intanto ringrazio la trasmissione e i suoi ospiti che ci dà il modo di poter chiedere varie cose, insomma. Certo. Io praticamente ho fatto la domanda, c'è il conteggio per quanto riguarda i miei contributi, e ho fatto la domanda all'Inca e dovevo avere una risposta, praticamente dovrebbero darmi il certificativo dei miei contributi. Solo che l'ho fatta a maggio e non so quanto tempo ci vuole. E questo Inca dove si trova che dovrebbe darmi questa risposta? Biscaro. Risponderà l'Antonella, l'Alessandra meglio di me. Gabriele, devi chiamare l'ufficio del patronato Inca dove sei andato a fare questa domanda di certificativo, se non ho capito male. Altrimenti se hai difficoltà lascia alla redazione il tuo numero, che dopo Alessandra, oddio, ti chiamiamo, probabilmente ti chiamerà Alessandra, ok? Alessandra, se vuoi dare una risposta tecnica. Gabriele, praticamente il certificativo è una pratica che serve per avere effettivamente la decorrenza della pensione, nel senso l'INPS prende in mano la posizione e effettivamente ci dà i contributi effettivi suoi. È una pratica che deve essere fatta proprio per prassi, proprio una certificazione particolare. Appunto perché è in particolare un po' più complessa, sono richiesti un paio di mesi di lavorazione. È possibile però fare un sollecito all'ente, nel senso che se la decorrenza della pensione dovesse essere prossima, noi possiamo fare un sollecito perché venga elaborato nei tempi un po' più brevi. Comunque se lascia il numero alla redazione sarà mia premura chiamarla, insomma, perché così ci mettiamo in contatto e vediamo di fare le opportune verifiche. Quindi lasci pure il numero che poi la contattiamo. Va benissimo, vi ringrazio. Spero di essere stata esaudiente, non so se voleva chiedermi qualcos'altro. Certo. Ok, allora lasci il numero che poi la chiamiamo. Perfetto, dopo noi insomma daremo sicuramente il numero ad Alessandra. Siamo ormai quasi in chiusura, Biscaro, lei voleva trattare anche un altro argomento importante. Sì, volevo parlare anche di un'altra questione, come posso dire, esiziale, uso questo termine un po' da saccente, rispetto alle casse dello Stato. Sì. Se non ci sarà una riforma fiscale che possa far tornare nelle casse dello Stato quei circa 90-100 milioni all'anno che mancano, ci saranno pur forze politiche che ci indicheranno, come ci stanno indicando prima delle elezioni, che una tassa piatta
farebbe la gioia di tutti. Io vorrei dire, da pensionato e anche da lavoratore dipendente, che è una presa in giro, perché con la flat tax noi avremmo fatto un favore a chi dichiara di più rispetto a chi, pensionati e lavoratori dipendenti, ogni mese si vedono, come posso dire, tassare le loro retribuzioni e le loro pensioni alla fonte. Però non so se ho molto tempo, ma magari ci torneremo un'altra volta. Se nel Veneto abbiamo aprile 2022 dalla CGA di Mestre 8,6 miliardi di redditi non dichiarati e non tassati, perciò quasi 13 euro su ogni 100 euro sfuggono allo Stato, questo vuol dire che chi paga le tasse le paga anche per chi, non pagandole, usufruisce dei servizi che lo Stato dà. Questa è la cosa più iniqua che ci può essere in uno Stato civile. Perciò, se la riforma dalle aliquote precedenti alle 5 che abbiamo adesso va nel senso di abbassare le tasse a chi, come posso dire, oggi le paga un po' di più, non dobbiamo assolutamente demordere dal dovere civico, secondo me. Questo lo stabilisce anche la legge costituzionale nostra, che chi ha di più deve pagare di più, perché deve concorrere rispetto a quello che lui ha alle spese che lo Stato dà. E qui io sono, come posso dire, manicheo. La sanità, la scuola, tutta l'amministrazione pubblica sta in piedi se ci sono delle entrate. Certo. Se queste entrate diminuiscono, sapete dove diminuiranno i servizi? Agli anziani, secondo me, e sulla sanità in primis, poi anche negli altri settori. Perciò questo è un altro argomento che il nuovo governo dovrà prendere in mano, ma sul serio, non solo fare propaganda elettorale, perché è facile. Se io non pagassi le tasse sarei il più felice di questo mondo, ma probabilmente non avrei i servizi che adesso ci sono. Indubbiamente. Questo ovviamente è un argomento ampio, importante, che andrà discusso anche nelle prossime volte con gli appuntamenti con la CGIL. Noi siamo arrivati davvero al termine, quindi io vorrei ringraziare Alessandra Polegato per essere stata con noi, la ringraziamo anche per le risposte ai telespettatori e ringrazio anche Vigilio Biscaro. Insomma, grazie a voi. Per le importanti informazioni. Abbiamo visto tante ovviamente le chiamate dei cittadini, e quando si toccano argomenti importanti come quelli degli orari, del lavoro, insomma temi importantissimi per la vita di tutti. Grazie davvero. Ringrazio anche i registi Alessandro Granziera e Matteo Pizzaia per averci seguito passo dopo passo durante questa diretta, e non mi rimane che darvi appuntamento a domani sempre con la nostra prima edizione. Grazie, arrivederci. Grazie, arrivederci.